famiglia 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 fratello hermano fratello hermano madre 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 cappotto capa cappotto capa cappello sombrero cappello sombrero nonna abuela nonna abuela nonno abuelo sangue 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 sangre casa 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 osso hueso osso hueso famiglia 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 fratello fratello hermano madre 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 cappotto cappotto capa cappello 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 sangue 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 sam casa, casa, osso, osso, hueso, famiglia, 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 fratello, hermano, fratello, hermano, madre, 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 cappotto, kappa, cappotto, kappa, cappello, sombrero, cappello, sombrero, nonna, abuela, nonna, abuela, nonno, abuelo, nonno, abuelo, sangue, sangre, sangue, sangre, casa, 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 osso, hueso, osso, hueso, cervello, cerebro, cerebro, orechio, oreja, orechio, oreja, gomito, codo, gomito, codo, occhio, ojo, occhio, ojo, viso, cara, viso, cara, viso, cara, dito, dedo, dito, dedo, orma, huella, capelli, pelo, capelli, pelo, mano, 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 capo, cabeza, capo, cabeza, cervello, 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 cerebro, orecchio, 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 gomito, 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 codo, occhio, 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 ojo, viso, viso, cara, dito, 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 dedo, orma, orma, huella, capelli, capelli, pelo, mano, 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 capo, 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 cabeza, cervello, cerebro, cerebro, orecchio, oreja, oreja, orecchio, oreja, gomito, codo, codo, occhio, ojo, occhio, ojo, viso, cara, viso, cara, dito, dedo, dedo, dito, dedo, orma, huella, orma, huella, capilli, pelo, capilli, pelo, capilli, pelo, mano, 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 capo, cabeza, capo, cabeza, capo, cabeza, taco, tacon, tacón, ginocchio, rodilla, ginocchio, rodilla, labbro, labio, labbro, labio, muscolo, musculo, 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 chiodo, uña, chiodo, uña, collo, cuello, collo, cuello, naso, nariz, naso, nariz, costola, costilla, costola, costilla, costilla, spalla, ombro, spalla, ombro, pollice, pulgar, pollice, pulgar, taco, taco, tacon, ginocchio, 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 rodilla, labbro, labbro, labio, muscolo, muscolo, musculo, chiodo, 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 uña, collo, collo, cuello, naso, naso, nariz, costola, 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 costilla, spalla, spalla, ombro, pollice, pollice, pulgar, taco, tacon, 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 ginocchio, rodilla, ginocchio, rodilla, labbro, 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 labio, muscolo, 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 chiodo, uña, chiodo, uña, collo, cuello, collo, cuello, naso, nariz, naso, nariz, costola, costilla, costola, costilla, spalla, ombro, spalla, ombro, pollice, pulgar, pollice, pulgar, dito del piede, dedo del pie, dito del piede, dedo del pie, lingua, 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 dente, diente, dente, diente, sorella, ermana, sorella, ermana, capi di abbigliamento, ropa, capi di abbigliamento, ropa, stivali, botas, stivali, botas, berretto, gorra, berretto, gorra, vestito, vestido, vestito, vestido, borsetta, bolso, borsetta, bolso, colana, collar, collana, collar, dito del piede, dito del piede, dedo del pie, lingua, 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 dente, dente, diente, sorella, sorella, ermana, capi di abbigliamento, capi di abbigliamento, capi di abbigliamento, ropa, stivali, stivali, botas, berretto, berretto, gorra, vestito, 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 borsetta, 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 bolso, colana, colana, collar, dito del piede, dedo del pie, dito del piede, dedo del pie, lingua, dente, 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 sorella, ermana, sorella, ermana, capi di abbigliamento, ropa, capi di abbigliamento, ropa, stivali, botas, stivali, botas, berretto, gorra, berretto, gorra, vestito, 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 borsetta, bolso, bolso, colana, collar, collana, collar, squillare, anillo, squillare, anillo, camicia, camisa, camisa, pantaloncini, pantalones cortos, pantaloncini, pantalones cortos, gonna, falda, gonna, falda, maglione, sueter, maglione, sueter, uniforme, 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 portafoglio, bigliettera, portafoglio, bigliettera, sala do pranzo, come vor, sala do pranzo, come vor, camicia da notte, bata de noce, camicia da notte, bata de noce, recinto, cerca, recinto, cerca, squillare, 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 anillo, camicia, camicia, camisa, pantaloncini, pantaloncini, pantalones cortos, gonna, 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 falda, maglione, maglione, sueter, uniforme, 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 portafoglio, portafoglio, bigliettera, sala do pranzo, sala do pranzo, come vor, camicia da notte, camicia da notte, bata de noce, recinto, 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 cerca, squillare, anillo, squillare, anillo, camicia, camisa, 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 pantaloncini, pantalones cortos, pantaloncini, pantalones cortos, camisa, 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 camisa portafoglio, bigliettera, portafoglio, bigliettera sala do pranzo, come vor, sala do pranzo, come vor camice da notte, bata de noce, camice da notte, bata de noce recinto, cerca, recinto, cerca soggiorno, sala, soggiorno, sala fazzoletto, panuelo, fazzoletto, panuelo marciapiede, acera, marciapiede, acera finestra, ventana, finestra, ventana cortile, giarda, cortile, giarda camino, hogar, camino, hogar cittadina, pueblo, cittadina pueblo, appartamento, appartamento, appartamento appartamento parco, parche, parco, parche piazza, quadrado, piazza quadrado, soggiorno, soggiorno sala, fazzoletto, fazzoletto pagnuelo, marciapiede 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 acera, finestra, finestra, finestra ventana, cortile, cortile giarda, camino, camino hogar, cittadina, cittadina pueblo, appartamento, appartamento appartamento, parco, parco parche, piazza, piazza quadrado, soggiorno sala, soggiorno sala fazzoletto pagnuelo fazzoletto pagnuelo marciapiede acera marciapiede acera acera finestra ventana finestra ventana cortile cortile guarda cortile guarda camino hogar camino hogar cittadina pueblo cittadina pueblo appartamento apartamento, appartamento, appartamento parco, parche, parco, parche piazza, quadrado, piazza, quadrado librería, librería, librería supermercato, supermercado, supermercado construzione, edificio, construzione edificio, forno, panadería forno, panadería gamba, pierna gamba, pierna cabilla, tobillo cabilla, tobillo pesca melocotón pesca melocotón piede pie piede pie ciliegia cereza ciliegia cereza carta igienica papel hienico carta igienica papel hienico librería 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 supermercato supermercato supermercado costruzione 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 edificio forno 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 panadería gamba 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 pierna cabilla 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 tobillo pesca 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 melocotón piede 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 pie ciliegia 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 costruzco librería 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 forno, panaderia, forno, panaderia, gamba, pierna, gamba, pierna, caviglia, tobillo, caviglia, tobillo, pesca, melocoton, pesca, melocoton, piede, pie, piede, pie, ciliegia, fereza, ciliegia, fereza, carta igienica, papel higienico, carta igienica, papel higienico, credenza, alacena, credenza, alacena, duccia, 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 vita, cintura, vita, cintura, vasca da bagno, bagnera, vasca da bagno, bagnera, tenda, cortina, tenda, cortina, bagno, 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 forchetta, tenedor, forchetta, tenedor, camera da letto, habitación, camera da letto, habitación, porta, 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 box auto, garaje, box auto, garaje, credenza, credenza, alla cena, duccia, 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 vita, vita, cintura, vasca da bagno, vasca da bagno, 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 forchetta, forchetta, tenedor, camera da letto, camera da letto, camera da letto, habitación, porta, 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 box auto, box auto, garage, garage, credenza, alacena, credenza, alacena, duccia, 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 cintura, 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 vasca da bagno, bagnera, vasca da bagno, bagnera, tenda, cortina, tenda, cortina, tenda, cortina, bagno, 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 Forchetta Tenedor Forchetta Tenedor Cámara da letto Habitación Cámara da letto Habitación Porta Puerta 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 Box auto Garaje Box auto Garaje Tio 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 Cucina Cocina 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 Cassetta postale Buzon Cassetta postale Buzon Guancia Mejilla Guancia Mejilla Le scale Escalera Le scale Escalera Cieco Ciego Cieco Ciego Orologio Reloj Orologio Reloj Imagen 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 Tappeto Alfombra Tappeto Alfombra Divano Sofà Divano Sofà Zio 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 Tio Cucina Cucina Cocina Cassetta postale Cassetta postale Cassetta postale Buzon Guancia Guancia Mejilla Mejilla Le scale Le scale Le scale Escalera Cieco Cieco Ciego Orologio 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 Reloj Immagine Immagine Immagen Tappeto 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 Alfombra Divano Divano Sofà Sofà Sio Tio Tio Sio Tio Cucina Cocina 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 Cassetta postale Buzzon Cassetta postale buzón guancha mejilla guancha mejilla l'escale escalera l'escale escalera checo ciego checo ciego orologio reloj orologio reloj immagine imagen immagine imagen tappeto alfombra tappeto alfombra divano sofá divano sofá tavolo mesa tavolo mesa zía tía zía tía sopracciglio ceja sopracciglio ceja pijama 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 cugino prima televisione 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 vaso florero vaso florero parete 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 candela bella candela bella tavolo tavolo meso meso zía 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 tía sopracciglio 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 ceja pijama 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 telefono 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 cugino cugino prima televisione televisione vaso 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 florero parete parete pared candela candela bella tavolo mesa tavolo mesa zía tía zía tía sopracciglio ceja sopracciglio ceja становo pijama pijama underneath pijama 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 rendo UNE telefono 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 kuin lag arrive comunicative cugino prima dilemma person cor karate 子 call microphone Televisión Televisione Televisión Vaso Florero Vaso Florero Parete Paret Parete Paret Candela Bella Candela Bella Sedia Silla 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 Péntula Maceta Péntula Maceta Indietro Atrás Indietro Atrás Bocca Boca Bocca Boca Cuore Corazón Cuore Corazón Bastancini Palillos Bastancini Palillos Tazza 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 Baso Baso Coperta Manta Coperta Manta Pantaloni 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 Pantalones Pantaloni Bicchiere Baso Bicchiere Baso Baso Sedia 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 Silla Péntola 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 Maceta Indietro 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 Atrás Mucca Bucca Mucca Bocca Ade子 Cuore Cuore Native Cora Cuore Look ambulance Cora Bastancini bastoncini paliglios tazza tazza basso coperta coperta manta pantaloni pantaloni pantalones bicchiere bicchiere vaso sedia silla sedia silla péntola maceta péntola maceta indietro atras indietro atras bucca bocca bucca bocca cuore cuore corazon cuore corazon bastoncini paliglios bastoncini paliglios tazza tazza vaso tazza vaso coperta manta coperta manta manta pantaloni pantalones pantaloni pantalones bicchiere baso bicchiere baso baso coltello cuciglio coltello cuciglio tovagliolo tovagliolo serviglieta tovagliolo serviglieta nastro cinta nastro cinta piatto plato piatto plato cucchiaio cucciara cucchiaio cucciara cancello porton cancello porton cintura cinturon cintura cinturon ciotola quenco ciotola quenco bollitore petera bollitore petera sala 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 coltello coltello cuciglio tovagliolo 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 serviglieta nastro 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 cinta piatto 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 catto che che ho critica viagga pot po cattel cintura cinturon ciotola ciotola quenco bollitore bollitore tetera sala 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 coltello cuciglio coltello cuciglio tovagliolo serviglietta tovagliolo serviglietta nastro cinta nastro cinta piatto plato piatto plato cucchiaio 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 cancello porton cancello porton cintura cinturon cintura cinturon ciotola cuenco ciotola cuenco bollitore tetera bollitore tetera sala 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 frigorífero refrigerador frigorífero refrigerador lavello lavabo lavello lavabo ombrello paraguas ombrello paraguas cestino papelera cestino papelera sciarba bufanda sciarba bufanda letto cama letto cama soffitto tecio soffitto tecio pettine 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 peine peine cravatta corbata cravatta corbata padre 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 bella frigorífero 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 refrigerador lavello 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 lavabo ombrello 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 paraguas cestino Cestino Papelera Sciarba Sciarba Buffanda Letto Letto Cama Soffitto Soffitto Teccio Pettine Pettine Peine Cravatta Cravatta Corvatta Padre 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 Frigorifero Refrigerador Frigorifero Refrigerador Lavello Lavabo Lavello Lavabo Ombrello Ombrello Paraguas Ombrello Paraguas Cestino Papelera Cestino Papelera Sciarba Bufanda Bufanda Siarba Bufanda Letto Cama Letto Cama Soffitto Teccio soffitto, teccio, pettine, peine, pettine, peine, cravatta, corvata, cravatta, corvata, padre, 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 asciugamano, toaglia, asciugamano, toaglia, lampada, lampara, lampada, lampara, cuscino, almohada, cuscino, almohada, foglio, oja, mensola, estante, mensola, estante, il petto, pecio, il petto, pecio, consiglio dei ministri, gabinete, consiglio dei ministri, gabinete, specchio, espejo, specchio, espejo, strada, la carretera, strada, la carretera, scala, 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 asciugamano, asciugamano, toaglia, lampada, lampada, cuscino, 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 almohada, foglio, foglio, oja, mensola, mensola, estante, il petto, il petto, il petto, pecio, consiglio dei ministri, consiglio dei ministri, garinete, specchio, specchio, espejo, strada, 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 la carretera, scala, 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 escala, asciugamano, toalla, asciugamano, toalla, lampada, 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 lampara, lampada, lampara, cuscino, almohada, cuscino, almohada, foglio, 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 oja, mensola, estante, mensola, estante, il petto, pecio, il petto, pecio, consiglio dei ministri, garinete, consiglio dei ministri, garinete, specchio, espejo, specchio, espejo, specchio, espejo, piso, pavimento, piso, gioielleria, joyeria, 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 fronte, frente, fronte, frente, sapone, jabón, sapone, jabón, spezzolino de denti, cepillo de dientes, spezzolino de denti, cepillo de dientes, mento, barbilla, mento, barbilla, fégato, hígado, fégato, hígado, dentifricio, pasta dental, dentifricio, pasta dental, frutta, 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 stomaco, stomago, stomago, pavimento, pavimento, piso, gioielleria, joyeria, joyeria, Fronte Frente Sapone Jabon Spezzolino da denti Cepillo de dientes Mento Mento Barbilla Fegato Fegato Hígado Dentifricio Dentifricio Pasta dental Frutta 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 Estómago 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 Pagminto Piso Pagminto Piso Joyelería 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 Joyería Fronte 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 Frente Frente Sapone Jabón Sapone Jabón Spezzolino Spezzolino de denti Cepillo de dientes Spezzolino de denti Cepillo de dientes Mento Barbilla Mento Barbilla Fegato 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 Hígado Fegato Dentifricio Pasta dental Dentifricio Pasta dental Frutta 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 estomago seminterrato mela manzana giacca cassetto corpo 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 banana platano banana platano coscia muslo muslo polmone pulmone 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 techo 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 braccio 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 brazo seminterrato seminterrato sotano mela mela manzana giacca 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 ciacchetta cassetto cassetto cajon corpo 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 banana banana platana platano coscia coscia muslo muslo pulmone pulmone tetto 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 techo braccio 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 brazo seminterrato sotano seminterrato sotano mela manzana mela manzana giacca chaqueta cassetto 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 cajon corpo cuerpo corpo cuerpo banana platano banana platano coscia muslo coscia muslo muslo polmone pulmone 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 tetto techo tetto techo braccio brazo braccio brazo limone limon limon fragola fresa fragola fresa anguria sandia anguria sandia cavolo repollo cavolo repollo carota zanahoria carota zanahoria cipolla cebolla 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 pisello guisante pisello guisante patata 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 cibo comida cibo comida pane un pan pane un pan limone limone limon fragola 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 fresa anguria anguria sandia cavolo cavolo Repoglio, carota Zanahoria, cipolla Cebolla, pisello Guisante, patata Patata Patata, cibo Cibo Comida, pane Pane Un pan Limone, limone Limone Fragola, fresa Fragola, fresa Anguria, sandía Anguria, sandía Cavolo Repollo Cavolo Repoglio Carota Zanahoria Carota Zanahoria Cipolla Cebolla Cipolla Cebolla Cipolla Pisello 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 Ghisante Patata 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 Cipolla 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 Comida pane, un pan, pane, un pan, torta, paspel, torta, paspel, caramella, caramello, caramella, caramello, formaggio, queso, formaggio, queso, pollo, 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 uovo, huevo, uovo, huevo, latte, leche, latte, sandwich, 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 bistecca, filete, bistecca, filete, acqua, agua, acqua, agua, fabbrica, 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 torta, torta, paspel, caramella, caramella, caramello, formaggio, formaggio, queso, pollo, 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 uovo, uovo, huevo, latte, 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 leche, sandwich, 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 bistecca, bistecca, filete, acqua, acqua, fabbrica, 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 torta, paspel, torta, paspel, caramella, caramello, caramella, caramello, formaggio, formaggio, queso, formaggio, queso, queso, pollo, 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 uovo, huevo, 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 latte, latte, leche, latte, leche, sandwich, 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 bistecca, filete, bistecca, filete acqua, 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 acqua fabbrica, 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 fabbrica caserma dei pompieri, estación de bomberos caserma dei pompieri, estación de bomberos mercato, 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 mercato gesso, tiza, gesso, tiza museo, museo, museo ufficio postale, oficina postal ufficio postale, oficina postal restaurante, restaurante, restaurante metropolitana, subterraneo, metropolitana subterraneo, teatro, teatro, teatro semáforo, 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 semáforo semáforo, erba, hierba, hierba, caserma dei pompieri caserma dei pompieri estación de bomberos, mercato, mercato mercato, gesso, gesso tiza, museo, museo museo, ufficio postale ufficio postale oficina postal, ristorante restaurante, restaurante restaurante, metropolitana, metropolitana subterraneo, teatro, teatro semáforo, semáforo, semáforo semáforo, erba, erba hierba caserma dei pompieri estación de bomberos caserma dei pompieri estación de bomberos mercato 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 gesso tiza gesso tiza museo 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 ufficio postale oficina postal ufficio postale oficina postal ristorante restaurante ristorante restaurante metropolitana metropolitana subterraneo metropolitana subterraneo teatro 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 semáforo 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 herba hierba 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 colina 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 isola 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 isla isla frutteto, huerta, frutteto, huerta, stagno, estanque, stagno, estanque, arcobaleno, arcoiris, mare, mar, mare, mar, cielo, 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 collina, collina, isola, isola, isla, lago, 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 faro, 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 montagna, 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 frutteto, frutteto, huerta, stagno, stagno, estanque, arcobaleno, arcobaleno, arcoiris, mare, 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 mar, cielo, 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 collina, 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 isola, isla, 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 isla. lago, lago, lago faro, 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 faro montagna, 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 montagna frutteto, huerta, frutteto, huerta staño, estanque, staño, estanque arcobaleno, arcoiris, arcobaleno, arcoiris mare, mar, mare, mar cielo, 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 cielo estazione, estazione, estazione rushello, corriente, rushello, corriente valle, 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 valle onda, ola, onda, ola boschi, bosche, bosche, bosche scuola, colegio, scuola, colegio trasporto, transporte, trasporto, transporte aereo, avion, aereo, avion palloncino, globo, palloncino, globo nave, enviar, nave, navi, enviar stazione, stazione stazione, ruisello, rushello rushello Corriente. Valle. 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 Onda. Onda. Olla. Boschi. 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 Scuola. Scuola. Collegio. Trasporto. Trasporto. Transporte. Aereo. Aereo. Avion. Palloncino. Palloncino. Globo. Nave. Nave. Enviar. Stazione. Estazione. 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 Ruscello. Corriente. Ruscello. Corriente. Valle. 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 Onda. Olla. Onda. Olla. Boschi. Bosche. Boschi. Bosche. Scuola. Collegio. Scuola. Collegio. Meglio. Trasporto. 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 Transporte. Aereo. Avion. Aereo. Avion. palloncino, globo, palloncino, globo nave, enviar, nave, enviar bahia, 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 ponte, puente, ponte puente, nube, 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 nube foresta, bosque, foresta, bosque porto, puerto, porto, puerto barca, bote, barca, bote autobus, autobus, autobus auto, coche, auto, coche elicottero, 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 elicottero motociclo, motocicleta, motociclo, motocicleta bahia, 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 bahia ponte, ponte puente, nube, nube nube, foresta, foresta bosque, porto, porto puerto, barca, barca botte, autobus, autobus autobus, auto, auto coche, elicottero, elicottero motociclo, motociclo motociclo motocicleta bahia, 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 bahia ponte, puente, ponte ponte, puente nube, nube, nube nube, nube foresta, bosque foresta, bosque porto, puerto puerto, puerto porto, puerto barca, bote barca, bote autobus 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 auto coche auto coche elicottero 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 motociclo motocicleta motociclo motocicleta navicella spaziale astronave navicella spaziale astronave succo jugo succo jugo sottomarino submarino sottomarino submarino treno entrenar treno entrenar camion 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 sedia rotelle silla de ruedas sedia rotelle silla de ruedas aeroporto aeropuerto aeroporto aeropuerto spiaggia playa spiaggia playa grotta cueva grotta cueva scogliera accantilado scogliera accantilado navicella spaziale navicella navicella spaziale astronave succo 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 jugo sottomarino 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 submarino treno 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 entrenar camion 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 sedia rotelle sedia rotelle silla de ruedas aeroporto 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 spiagge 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 playa grotta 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 acantilado navicella navicella spaziale astronave navicella spaziale astronave succo jugo succo jugo sottomarino submarino sottomarino submarino treno entrenar treno entrenar camion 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 sedia rotelle silla de ruedas sedia sedia rotelle silla de ruedas aeroporto aeropuerto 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 spiaggia playa spiaggia playa grotta grotta cueva grotta cueva scogliera acantilado scogliera acantilado acantilado entrata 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 palestra gimnasio palestra gimnasio biblioteca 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 maiz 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 cetriolo pepino cetriolo pepino campo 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 lattuga lechuga lattuga lechuga zucca calabaza zucca calabaza pomodoro tomate pomodoro tomate entrata entrata palestra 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 gimnasio biblioteca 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 sedano sedano abio maiz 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 cetriolo cetriolo pia sangue campo basso capito ed Livio Lattuga, lattuga, lecciuga, zucca, zucca, calabaza, pomodoro, pomodoro, tomate, entrata, Entrada, entrata, entrata, palestra, gimnasio, palestra, gimnasio, biblioteca, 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 Sedano, apio, sedano, apio, mais, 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 Cetriolo, pepino, cetriolo, pepino, campo, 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 Lattuga, lechuga, lattuga, lechuga, zucca, calabaza, zucca, calabaza, pomodoro, tomate, pomodoro, Tomate, uva, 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 melone, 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 aranja, naranja, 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 Pera, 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 ananas, piña, ananas, piña, birra, cerveza, birra, cerveza, Burro, mantequilla, burro, mantequilla, burro, mantequilla, caffè, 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 Biscotto, galleta, biscotto, galleta, hamburger, hamburguesa, hamburger, hamburguesa, uva, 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 melone, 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 arancha, arancha, naranja, pera, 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 ananas, ananas, piña, birra, birra, Cerveza, burro, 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 mantequilla, caffè, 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 biscotto, biscotto, Galleta, hamburger, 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 hamburguesa, uva, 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 melone, melón, melone, melón, Arancha, naranja, naranja, arancha, naranja, pera, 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 ananas, piña, ananas, piña, Birra, cerveza, birra, cerveza, birra, cerveza, burro, mantequilla, burro, mantequilla, Caffè, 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 biscotto, galleta, biscotto, galleta, Hamburger, hamburguesa, hamburger, hamburguesa, hamburguesa, gelato, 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 pizza, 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 insalata, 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 sopà, la minestra, sopà, tè, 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 vino, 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 banca, banco, banca, banco, chiesa, iglesia, chiesa, iglesia, farmacia, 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 grande magazzino, grandes almacenes, grande magazzino, grandes almacenes, gelato, gelato, pizza, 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 insalata, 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 la minestra, la minestra, sopà, tè, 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 vino, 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 banca, banca, banco, chiesa, chiesa, iglesia, farmacia, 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 grande magazzino, grande magazzino, grandes almacenes, gelato, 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 pizza, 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 insalata, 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 la minestra, la minestra, sopa, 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 tè, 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 tè vino banca banca chiesa iglesia chiesa iglesia farmacia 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 grande magazino grandes almacenes grande magazino grandes almacenes uficho oficina uficho oficina postillo estacionamiento postillo estacionamiento scuola bus autobus escolar scuola bus autobus escolar piscina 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 aula aula salón de clases aula salón de clases lavaña pizarra lavaña pizarra libro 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 borsa del libro mochila borsa del libro mochila carta geografica mapa mapa carta geografica mapa agriturismo casa de campo agriturismo casa de campo uficho uficho oficina uficho postillo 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 astacionamiento scuola bus scuola bus autobus escolar piscina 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 aula aula salone de clases lavagna pizarra libro libro borsa del libro mochila carta geografica mapa agriturismo agriturismo casa de campo ufficio oficina ufficio oficina postillo estacionamiento postillo estacionamiento scuola bus autobus escolar scuola bus autobus escolar piscina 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 aula aula salón de clases aula salón de clases lavaña pizarra lavaña pizarra libro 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 borsa del libro mochila borsa del libro mochila carta geografica mapa carta geografica mapa agriturismo casa de campo agriturismo casa de campo alumno estudiante alumno estudiante insegnante profesor manuale libro libro de texto manuale libro de texto sfera bolígrafo sfera bolígrafo pastello lapiz de color pastello lapiz de color gomma per cancellare borrador gomma per cancellare borrador tecquino quaverno tecquino quaverno dipingere pintar dipingere pintar carta papel carta papel penna bolígrafo penna bolígrafo alumno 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 estudiante insegnante insegnante profesor manuale manuale libro de texto sfera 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 bolígrafo pastello pastello lapiz de color gomma per cancellare gomma per cancellare borrador tecquino tecquino quaverno quaverno dipingere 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 pintar carta carta papel penna penna bolígrafo bolígrafo alumno estudiante alumno estudiante enseñante profesor enseñante profesor manuale manuale libro de texto manuale libro de texto sfera bolígrafo sfera bolígrafo pastello pastello lapiz de color pastello lapiz de color gomma per cancellare borrador gomma per cancellare borrador borrador tacquino quaverno tacquino quaverno dipingere pintar dipingere pintar carta papel carta papel penna bolígrafo penna bolígrafo matita lapiz matita lapiz righello regla righello regla forbici tijeras forbici tijeras orso oso orso oso cammello camello cammello camello cervo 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 elefante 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 volpe zorro volpe zorro fiume rio fiume rio giraffa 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 matita matita lapiz righello righello regla regla forbici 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 tijeras orso orso osu cammello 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 cervo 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 èle Siervos elefante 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 volpe, volpe, zorro, fiume, fiume, rio, giraffa, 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 matita, lapiz, matita, lapiz, righello, regla, righello, regla, forbici, tijeras, forbici, tijeras, orso, oso, orso, oso, camello, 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 cervo, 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 elefante, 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 volpe, zorro, volpe, zorro, fiume, rio, fiume, rio, giraffa, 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 ipopotamo, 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 canguro, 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 leopardo, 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 leone, leon, leone, leon, lucertola, lagartija, lucertola, lagartija, caffetteria, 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 scimmia, mono, scimmia, mono, diapositiva, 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 pinguino, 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 rinoceronte, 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 ipapotamo, ipapotamo, ipopotamo, canguro, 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 leopardo, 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 leone, leone, leon, lucertola, lucertola, lagartija, cafetteria, cafetteria, scimmia, scimmia, mono, diapositiva, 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 pinguino, pinguino, rinoceronte, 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 ipapotamo, ipopotamo, ipopotamo, canguro, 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 leopardo, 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 leopardo leone leon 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 lucertola lagartija lucertola lagartija caffetteria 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 scimmia mono scimmia mono diapositiva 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 pinguino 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 rinoceronte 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 Serpente Serpiente Serpente Serpiente Tigre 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 Azienda Agrícola Granja Azienda Agrícola Granja Tartaruga Tortuga Lupo Lobo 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 Toro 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 Gatto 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 Mucca Baca Mucca Baca Cane Perro Cane Perro Asino Burro Asino Burro Serpente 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 Tigre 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 Tortuga. Lupo. Lupo. Lobo. Toro. Toro. Gatto. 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 Mucca. Mucca. Vaca. Cane. Cane. Perro. Asino. Asino. Burro. Serpente. Serpiente. Serpente. Serpiente. Tigre. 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 Azienda agricola. Granja. Azienda agricola. Granja. Tartaruga. Tortuga. Tortuga. Tartaruga. Tortuga. Lupo. Lobo. Lupo. Lobo. Toro. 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 Gatto. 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 Mucca. Baca. Mucca. Baca. Cane. Perro. Cane. Perro. Asino. Burro. Asino. Burro. Hanedra. Pato. Hanedra. Pato. Contadino. Granjero. Contadino. Granjero. Rana. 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 Capra. Cabra. Cabra. Capra. Cabra. gallina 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 cavallo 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 gattino gattito gattino gattito topo raton topo raton Maiale. Cerdo. Maiale. Cerdo. Coniglio. Conejo. Coniglio. Conejo. Hanatera. Hanatera. Pato. Contadino. Contadino. Granjero. Rana. Rana. Capra. Capra. Cabra. Gallina. Gallina. Cavallo. Cavallo. Cavaglio. Gattino. Gattino. Gattito. Topo. Topo. Ratón. Mayale. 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 Cerdo. Coniglio. Coniglio. Conejo. Conejo. Hanatera. Pato. Hanatera. Pato. Contadino. Granjero. Contadino. Granjero. Rana. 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 Capra. Cabra. Capra. Cabra. Gallina. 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 Cavallo. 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 gattito gattino gattito topo raton topo raton maiale cerdo maiale cerdo coniglio conejo coniglio conejo pecora oveja pecora oveja tacchino pavo tacchino pavo pipistrello murcielago pipistrello murcielago corvo cuervo corvo cuervo aquila aguila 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 gufo buo gufo buo pappagallo loro pappagallo loro passero gorrión passero gorrión cigno cisne cigno cisne ingoiare golondrina ingoiare golondrina pecora pecora oveja oveja tacchino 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 pavo pipistrello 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 murcielago corvo corvo cuervo acquila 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 gufo gufo buo pappagallo pappagallo torrión pappagallo loro gufo passero passero ngo undo morrión cigno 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 cismé ingoiare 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 golondrina pecora oveja pecora oveja tacchino pavo tacchino pavo pipistrello murcielago pipistrello murcielago corvo cuervo corvo cuervo aquila aguila aguila gufo buo gufo buo pappagallo loro pappagallo loro passero gorrion passero gorrion cigno cisne cigno cisne ingoiare golondrina ingoiare golondrina picchio pajaro carpintero picchio pajaro carpintero falco halcon falco halcon nido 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 piccione paloma piccione paloma congelamento congelación congelamento congelación formica hormiga formica formica ormiga farfalla mariposa farfalla mariposa cicala cigarra cicala cigarra libellula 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 volare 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 picchio picchio Pajaro carpintero, falco, falco Halcone, nido, nido Nido, piccione, piccione Paloma, congelamento Congelamento Congelación, formica Formica Hormiga, farfalla Farfalla Mariposa, cicala Cicala Cigarra, libellula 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 Volare Volare Volar Picchio Pajaro carpintero Picchio Pajaro carpintero Falco Halcón Falco Halcón Nido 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 Piccione Paloma Paloma Pichone Paloma Congelamento Congelación Congelamento Congelación Formica Hormiga Formica Hormiga Farfalla Farfalla Mariposa Farfalla Mariposa Cicala Zicarra Cicala Zicarra Libellula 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 volare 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 volar cavalletta saltamontes lumaca caracol araña araña foca sello foca sello squalo tiburon squalo tiburon balena ballena balena ballena guillo lirio guillo lirio viola del pensiero pensamiento viola del pensiero pensamiento rosa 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 tulipano tulipan tulipano tulipan cavalletta cavalletta saltamontes lumaca lumaca caracol araño araña foca foca sello squalo squalo tiburon balena balena ballena guillo guillo lirio viola del pensiero lirio viola del pensiero viola del pensiero viola del pensiero pensamiento rosa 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 tulipano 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 tulipan caballetta saltamontes caballetta saltamontes lumaca caracol lumaca caracol all'acqua tiburon Squalo, tiburon, balena, ballena, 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 ghiglio, lirio, ghiglio, lirio. Viola del pensiero, pensamiento, viola del pensiero. Pensamiento, rosa, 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 tulipano, tulipan, tulipano, tulipan, viola, violeta, viola, violeta. Espacio, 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 alieno, extraterrestre, alieno, extraterrestre. Astronauta. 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 Cometa. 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 terra, tierra, terra, tierra, Giove, Júpiter, Giove, Júpiter, Marte, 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 Mercurio, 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 Luna, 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 Viola, Viola, Violetta, Spazio, Spazio, alieno, alieno, extraterrestre, astronauta, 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 cometa, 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 terra, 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 Giove, Giove, Júpiter, Marte, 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 Mercurio, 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 Luna, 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 Viola, Violetta, Viola, Violetta, Spazio, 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 Alieno, Extraterrestre, Alieno, Extraterrestre, Astronauta, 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 Cometa, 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 giove jupiter giove jupiter marte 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 mercurio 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 luna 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 nettuno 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 plutone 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 pluton razzo coete razzo Coete Saturno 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 Space Shuttle Transbordador espacial Space Shuttle Transbordador espacial Stella Estrella Stella Estrella Sole Dom Sole Dom Urano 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 Tempo meteorologico Clima Tempo meteorologico Clima Nuvoloso Nublado Nuvoloso Nublado Nettuno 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 Plutone Plutone Pluton Razo Razo Coete Saturno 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 Space Shuttle Space Shuttle Space Shuttle Estrella Estrella Sole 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 clay Trempe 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 Nublado Nettuno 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 Plutone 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 Pluton Razzo Coete Razzo Coete Saturno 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 Space Shuttle Transbordador Espacial Space Shuttle Transbordador Espacial Stella Estrella Stella Estrella Sole Dom Sole Dom Urano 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 Tempo Meteorologico Clima Tempo Meteorologico Clima Nuvoloso Nublado Nuboloso Nublado Freddo Freddo Frío Freddo Frío Nebbioso Brumoso Brumoso Caldo Caliente Caldo Caliente Fulmine Fulmine Relampago Fulmine Relampago Piovoso Lluvioso Piovoso Lluvioso Lluvioso Nevoso Nevoso Nevado Nevado Tempestoso Tormentoso Tempestoso Tormentoso Soleggiato Soleado Soleggiato Soleado Ventoso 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 Mese Mese Mes Mese Freddo Freddo Frío Nebbioso Nebbioso Brumoso Caldo. Caldo. Caliente. Fulmine. Fulmine. Relampago. Piovoso. Piovoso. Gliubioso. Nevoso. Nevoso. Nevado. Tempestoso. Tempestoso. Tormentoso. Soleggiato. Soleggiato. Soleado. Ventoso. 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 Mese. Mese. Mes. Freddo. Frío. Freddo. Frío. Nebbioso. Brumoso. Nebbioso. Brumoso. Caldo. Caliente. Caldo. Caliente. Fulmine. Relampago. Fulmine. Relampago. Piovoso. Lluvioso. Piovoso. Lluvioso. Nebboso. Nevoso. Nevoso. Nevado. Nevoso. Nevado. Tempestoso. Tormentoso. Tempestoso. Tormentoso. Soleggiato. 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 Ventoso. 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 Mese. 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 Gennaio. Enero. Gennaio. Enero. Febbraio. Febrero. Febbraio. Febrero. Marzo. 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 Aprile. Abril. Aprile. Abril. potrebbe. Mayo. Potrebbe. Mayo. Junio. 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 Lugio. Julio. Lugio. Julio. Agosto. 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 settembre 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 ottobre octubre ottobre octubre jennaio jennaio enero febbraio febbraio febrero marzo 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 aprile aprile abril potrebbe potrebbe maio giugno giugno junio luglio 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 settembre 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 sett marzo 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 aprile abril aprile abril potrebbe mayo potrebbe mayo junio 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 julio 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 agosto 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 septembre septiembre septembre settembre novembre diciembre giorno giorno, dia, giorno, dia, settimana, semana, settimana, semana, domenica, domingo, domenica, domingo, martedì, martes, martedì, martes. mercoledì, miércoles, mercoledì, miércoles, giovedì, jueves, giovedì, jueves, venerdì, viernes, venerdì, viernes, sábato, sábado, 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 novembre, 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 dicembre, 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 giorno, giorno, giorno dia settimana settimana semana domenica domenica domingo martedì martedì martes mercoledì mercoledì miércoles giuvedì giuvedì jueves venerdì venerdì viernes sábato sabato sábado novembre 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 dicembre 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 giorno dia giorno dia settimana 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 semana domenica domingo domenica domenica domingo domingo domenica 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 kü Fascina domenica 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 provved здесь domenica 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 Viernes Venerdì Viernes Sábato Sábado Sábato Sábado Primavera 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 Estate Verano Estate Verano Autunno Otonio Autunno Otonio Inverno Invierno Inverno Invierno Oca Gancio Oca Gancio Calcio Fútbol Calcio Fútbol Pelacanestro Baloncesto Pelacanestro Baloncesto Ping pong Ping pong Mesa de tenis Ping pong Mesa de tenis Andare en barca Navegación Andare en barca Navegación Patinando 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 Patinaje Primavera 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 Estate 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 Verano Autunno Autunno Otonno Otonno Inverno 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 Oca Oca Gancio Gancio Calcio Calcio Fútbol Pelacanestro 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 Baloncesto Ping pong Ping pong Mesa de tenis Andare en barca Andare en barca Andare en barca Navegación Patinando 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 Patinaje Primavera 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 Verano Estate Verano Autunno Otonno Autunno Otonno Otonnio Inverno Invierno inverno, invierno, oca, gancio, oca, gancio, calcio, futbol, calcio, futbol, pelacanestro, baloncesto, pelacanestro, baloncesto, ping pong, mesa de tenis, ping pong, mesa de tenis. Andare en barca. Navegación. Andare en barca. Navegación. Patinando. Patinaje. Patinando. Patinaje. Skiare. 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 Ski. Nuoto. Nadando. Nuoto. Nadando. Pallavolo. Volleyball. Pallavolo. Volleyball. Lotta. Luccia. Lotta. Luccia. Bloccare. Bloquear. Bambola. Muñeca. Bambola. Muñeca. Guanto. Guante. Guanto. Guante. Puzzle. Rompecabezas. Puzzle. Rompecabezas. Saltare la corda. Saltar la cuerda. Saltare la corda. Saltar la cuerda. Aquilone. Cometa. Aquilone. Cometa. Skiare. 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 Nuoto. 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 Nadando. Pallavolo. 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 Volleyball. Lotta. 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 Lucia. Bloccare. Bloccare. Bloquear. Bambola. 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 Muñeca. Guanto. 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 Guante. Puzzle. Puzzle. Rompecabezas. Saltare la corda. Saltare la corda. Saltare la corda. Saltar la cuerda. Aquilone. Aquilone. Pallavolo. Volleyball Pallavolo Volleyball Lotta Lucia Lotta Lucia Bloccare Blochear Bloccare Blochear Bambola Mugneca Bambola Muñeca Guanto Guante Guanto Guante Puzzle Rompecabezas Puzzle Rompecabezas Saltar la corda Saltar la cuerda Saltare la corda Saltar la cuerda Aquilone Cometa Aquilone Cometa Ape Abeja Ape Abeja Conchiglia Cascara Cascara Conchiglia Cascara Delfino Delfin Delfino Delfino Delfin Coro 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 Organo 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 Triangolo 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 Tromba Trompeta Tromba Tromba Trompeta Violino Violin Violino Violin Xilofono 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 Ape Ape Abeja Conchiglia Conchiglia Cascara Delfino Delfino Delfin Coro Coro Chitarra Chitarra Gitarra Organo Organo Triangolo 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 Tromba Tromba Trompeta Violino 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 Violin Xilofono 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 Ape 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 Abeja Ape Abeja Ape Conquilla Cascara Conquilla Cascara Delfino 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 organo, organo, organo triangolo, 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 triangolo tromba, trompeta, tromba, trompeta violino, violin, violino, violin xilofono, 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 xilofono actrice, actriz, actriz arquitetto, arquitecto, arquitecto artista, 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 artista panettiere, panadero, panettiere panadero, falegname, carpintero, falegname carpintero, tupazzo di neve, monigote de nieve, tupazzo di neve, monigote de nieve, comico, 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 comico gigante, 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 gigante compositore, compositor, compositore, compositor cucinare, cocinar, cucinare, cocinar attrice, attrice, actrice actriz, architetto, architetto architetto, artista, artista artista, panettiere, panettiere panettiere panavero, falegname, falegname carpintero, tupazzo di neve, tupazzo di neve monigote de nieve, comico, comico comico, gigante, gigante gigante, compositore, compositore compositor, cucinare, cucinare cucinare attrice, actriz, attrice, actriz arquitetto, arquitecto, arquitecto artista, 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 artista panettiere, panavero, panettiere, panavero falegname, carpintero, falegname, carpintero tupazzo di neve, monigote di neve comico, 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 comico gigante, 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 gigante compositore, compositor, compositore, compositor cucinare, cocinar, cucinare, cocinar ballerino, bailarin, ballerino, bailarin dentista, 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 dentista primo, primero, primo, primero secondo, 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 secondo terzo, tercero, terzo, tercero il quarto, quarto, il quarto, quarto quinto, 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 quinto totale, todo, totale, todo autista, conductor, autista, conductor ingegnere, ingegniero, ingegnere, ingegniero ballerino, ballerino, ballerino bailarin, dentista, dentista, dentista primo, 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 primero, segundo, secondo secondo, secondo, terzo, terzo Terzero, il quarto Il quarto Quarto, quinto Quinto Quinto, totale Totale Todo, autista Autista Conductor Ingegnere Ingegnere Ingeniero Ballerino Bailarín Ballerino Ballerino Dentista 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 Primo Primero Primo Primero Segundo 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 Terzo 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 Il quarto Quarto Il quarto Quarto Quinto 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 Totale Todo Totale Todo Autista Conductor Autista Conductor Ingegnere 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 Esploratore Esplorador Esploratore Esplorador pompiere, bombero, pescatore, pescador, droghiere, tendero, droghiere, tendero, giudice, juez, giudice, juez, avvocato, abogado, avvocato, abogado, mago, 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 modello, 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 musicista, musico, musicista, musico, infermiera, infermera, infermiera, infermera, esploratore, esploratore, esplorador, pompiere, pompiere, bombero, pescatore, pescatore, pescador, droghiere, droghiere, tendero, giudice, giudice, juez, avvocato, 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 mago, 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 modello, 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 musicista, musicista, musico, infermiera, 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 infermera, esploratore, esplorador, esploratore, esplorador, pompiere, bombero, pompiere, bombero, pescatore, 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 droghiere, tendero, droghiere, tendero, droghiere, tendero, giudice, juez, giudice, juez, avvocato, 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 mago, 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 Mago Modello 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 Musicista Musico Musicista Musico Infermiera Enfermera Infermiera Enfermera Fotografo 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 Pianista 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 Pilota Piloto Pilota Piloto Postino Cartero Postino cartero, professore, professor, professore, professor, soldato, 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 studioso, erudito, studioso, erudito, scienziato, científico, secretario, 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 cantante, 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 fotografo, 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 pianista, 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 pilota, pilota, piloto, postino, postino, cartero, professore, professore, professor, soldato, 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 studioso, studioso, erudito, scienziato, scienziato, scientifico, secretario, secretario, cantante, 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 fotografo, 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 pianista, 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 pilota, piloto, pilota, pilota, piloto, postino, cartero, postino, cartero professore, professor, professore, professor soldato, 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 soldato studioso, erudito, studioso, erudito scienziato, científico, scienziato, científico secretario, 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 secretario cantante, cantante, cantante cantante, sarto, sastre, sarto, sastre violinista, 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 violinista cameriere, camarero, cameriere, camarero cameriera, cameriera, camarera lavoratore, obrero, lavoratore obrero, negro, negro, negro blu, azul, blu, azul marrone, marron, marrone, marron oro, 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 oro grigio, gris, grigio, gris sarto, sarto sastre, violinista, violinista cameriere, cameriere, cameriere cameriere cameriero, cameriera, cameriera cameriera, lavoratore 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 obrero nero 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 blu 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 azul marrone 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 oro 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 grigio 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 gris sarto sastre sarto sastre violinista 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 cameriere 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 cameriera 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 Camarera Lavoratore Obrero Lavoratore Obrero Nero Negro Nero Negro Blu Azul Blu Azul Marrone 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 Oro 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 Grigio Gris Grigio Gris Verde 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 Rosso Rojo Rosso Rojo Bianca Blanco Bianca Blanco Giallo Amarillo Amarillo Giallo Amarillo Cerchio Circulo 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 Cono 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 Cubo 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 piramide spirale espiral spirale espiral verde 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 rosso rosso bianca bianca blanco giallo giallo amarillo cerchio cerchio circulo con con cono cubo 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 diamante diamante piramide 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 spirale spirale verde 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 rosso rojo rosso rojo bianca blanco bianca blanco cubo giallo amarillo giallo amarillo cerchio circolo cerchio circolo con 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 cubo cubo diamante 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 piramide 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 spirale espiral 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 punto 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 angolo angulo angolo angulo centro centrar centro centrar altezza altura altezza altura profondità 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 larghezza ancura larghezza ancura centimetro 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 metro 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 chilometro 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 piedi pies piedi pies punto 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 angolo angolo angulo centro centro centrar altezza altezza altura profondità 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 larghezza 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 chilometro chilometro piedi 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 centro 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 Altezza. Altura. Altezza. Altura. Profondità. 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 Larghezza. Anciura. Larghezza. Anciura. Centimetro. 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 Metro. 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 Kilometro. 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 Pies Piedi Pies Romanziere Novellista Romanziere Novellista Miglio Miglia Miglio Miglia Grammo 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 Kilogrammo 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 Oncia Onza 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 Libra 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 Uno, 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 due, dos, due, dos, tre, tres, tre, tres, cuatro, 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 romanziere, romanziere, novellista, miglio, miglio, miglia, grammo, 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 chilogrammo, chilogrammo, oncia, oncia, onza, libra, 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 uno, uno, due, due, dos, tre, tre, tres, quattro, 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 romanziere, novellista, romanziere, novellista miglio, miglia, miglio, miglia grammo, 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 chilogrammo, oncia, onza, oncia, onza Libra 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 Uno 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 Due Dos Due Dos Tres Tres Tre Tres Quattro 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 Cinque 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 Sei Seis Sei Seis Otto Ocho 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 Nueve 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 Dieci Diez Dieci Dieci Diez Mila Dieci Mila Dieci Mila Diez mil Tempo Ora Tempo Ora Cinque Cinque Cinco Sei Sei Seis Otto Otto Ocho Nove Nove Nueve Dieci Dieci Diez Trimestre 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 Cento Cento Cien Mille Mille Mil Dieci Mila Dieci Mila Diez mil Tempo Tempo Ora Ora Cinque Cinco Cinque Cinco Sei Seis Sei Seis Otto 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 Ocho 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 T', Trimestre Trimestre tempo ora tempo ora argento plata argento plata minuto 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 ora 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 mattina magnana mattina magnana presidente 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 pomeriggio tarde pomeriggio tarde sera noce notte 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 noce drago continuare drago continuare fantasma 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 argento argento minuto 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 ora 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 mattina mattina magnana presidente magnana presidente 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 pomeriggio pomeriggio noce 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 drago drago continuare continuare fantasma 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 argento plata argento minuto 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 ora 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 mattina magnana mattina magnana Presidente Pomeriggio Tarde Sera Noce Sera Noce Notte Noce Notte Noce Drago Continuar Drago Continuar Fantasma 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 Mummia Mumia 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 Unicorno Unicornio Unicorno Unicornio Vampiro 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 Strega Bruja Strega Bruja Emozione Emotion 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 Impourito Temeroso Impourito Temeroso Divertito Divertido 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 還 Arrabbiato Enojado Anas Arrabbiato Enojado Arrabbiato Enojado Encantado Mumia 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 Unicorno Unicorno Unicornio Vampiro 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 Strega Strega Bruja Emozione Emozione Emoción Impourito Impourito Temeroso Divertito Divertito Arrabbiato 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 Encantado Mumia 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 Unicorno Unicornio Unicorno Unicornio Unicornio strega, bruja, strega, bruja, emozione, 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 impaurito, temeroso, divertito, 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 arrabbiato, enojado, arrabbiato, enojado, alegro, alegre, alegro, alegre, contentísimo, encantado, contentísimo, encantado, deluso, decepcionado, deluso, decepcionado, furioso, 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 contento, feliz, contento, feliz, solitario, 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 pazzo, enojado, pazzo, enojado, orgulloso, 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 triste, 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 soddisfatto, satisfecio, soddisfatto, satisfecio, timido, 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 sorpreso, sorprendido, sorpreso, sorprendido, deluso, deluso, decepcionado, furioso, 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 contento, contento, feliz, solitario, solitario, pazzo, pazzo, enojado, orgulloso, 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 triste, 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 soddisfatto, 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 satisfecio, timido, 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 sorpreso, sorpreso, sorprendido, deluso, decepcionado, deluso, decepcionado Furioso, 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 contento, feliz, contento, feliz, solitario, solitario pazzo orgulloso orgulloso triste soddisfatto timido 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 sorpreso sorprendido sorpreso sorprendido sospetto sospicaz preocupato preoccupato, preoccupato, o rompere, descanso, o rompere, descanso, chiamata, llamada, chiamata, llamada, trasportare, llevar, trasportare, llevar, capturare, captura, capturare, captura, abbraccio, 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 applaudire, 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 scalata, subida, scalata, subida, ansioso, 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 sospetto, sospetto. preoccupato, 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 o rompere, o rompere, descanso, chiamata, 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 trasportare, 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 llevar, catturare, catturare, captura, abbraccio, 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 aplaudire, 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 Escalata, escalata, subida, ansioso, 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 sospetto, sospicaz, sospetto, sospicaz, preoccupato, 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 o rompere, descanso, o rompere, descanso, chiamata, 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 trasportare, llevar, trasportare, llevar, capturare, captura, capturare, captura, abbraccio, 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 Applaudire, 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 scalata, subida, Scalata, subida, ansioso, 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 strisciare, gatear, strisciare, gatear, Guidare, conducir, guidare, guidare, conducir, colpire, golpear, colpire, golpear, Tenere, sostenere, tenere, sostenere, saltare, saltare, saltar, guarda, mira, guarda, mira, cercare, buscar, cercare, buscar, buscar, vittoria, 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 notare, navar, notare, navar, prendere, tomar, prendere, Tomar, strisciare, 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 gatear, guidare, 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 Conducir, colpire, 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 golpear, tenere, tenere, sostenere, saltare, saltare, saltar, guarda, guarda, Mira, cercare, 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 buscar, vittoria, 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 notare, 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 Navar, prendere, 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 tomar, strisciare, gatear, strisciare, gatear, guidare, Conducir, guidare, conducir, colpire, golpear, colpire, golpear, tenere, sostenere, tenere, sostenere, Saltare, saltare, saltar, saltare, saltar, guarda, mira, guarda, mira, cercare, buscar, cercare, buscar, Vittoria, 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 notare, navar, Notare. Navar. Prendere. Tomar. Prendere. Tomar. Gettare. Lanfar. Gettare. Lanfar. Toccare. Toche. Toche. Sporco. Sucio. Sporco. Sucio. Aperto. Abierto. Aperto. Abierto. Camminare. Camminar. Camminare. Camminar. Lavaggio. Lavar. Lavaggio. Lavar. Sbucciare. Pelar. Sbucciare. Pelar. Difficile. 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 Pulito. Limpiar. Pulito. Limpiar. Giocare. Jugar. Giocare. Jugar. Gettare. Gettare. Lanfar. Toccare. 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 Toche. Sporco. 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 Sucio. Aperto. Aperto. Abierto. Camminare. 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 Camminar. Lavaggio. Lavaggio. Lavar. Sbucciare. Sbucciare. Pellar. Difficile. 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 Pulito. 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 Limpiar. Giocare. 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 G aperto, abierto, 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 camminare, camminar, camminare, camminare, Lavaggio Lavar Lavaggio Lavar Sbucciare Pelar Sbucciare Pelar Difficile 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 Difficil Pulito Limpiar Pulito Limpiar Giocare Jugar Giocare Jugar Tirare Hallar Tirare Hallar Spingere Empujar Spingere Empujar Mettere Poner Mettere Poner Leggere Ler Leggere Ler Giro Paseo Giro Paseo Correre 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 Correr Correr Vela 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 Graziare Rasgugno Graziare Rasgugno Vedere Ver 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 Mostrare Especcacolo Especcacolo Mostrare Especcacolo Especcacolo Tirare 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 Allar Spingere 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 Empujar Mettere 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 Poner Leggere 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 Ler Giro Giro Paseo Correre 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 Vela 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 Graziare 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 Rasgugno Vedere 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 Ver Mostrare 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 Especcacolo Tirare Hallare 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 Spingere Empujar Spingere Empujar Mettere Poner Mettere Poner Mettere leer Leer Giro Paseo Giro Paseo Correre correre, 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 correre vela, bella, bella graziare, rasgugno, graziare, rasgugno vedere, ber, vedere, ber mostrare, spettacolo, mostrare, spettacolo cantare, canta, cantare, canta sedersi, sentar, sedersi, sentar dormire, dormir, dormire, dormir schiocco, ciaschido, schiocco, ciaschido fisare, mirar fijamente fisare, mirar fijamente occhiolino, guiño occhiolino, guiño scrivi, escribir scrivi, escribir luce ligero luce ligero bullo oscuro bullo oscuro silenzioso tranquilo silenzioso tranquilo cantare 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 canta sedersi sedersi sentar dormire dormire schiocco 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 ciaschido fissare fissare mirar fijamente occhiolino occhiolino guiño scrivi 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 escribir luce luce ligero bullo bullo oscuro silenzioso silenzioso tranquilo cantare canta cantare canta sedersi sentar sedersi sentar dormire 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 schiocco chaschido schiocco chaschido fissare mirar fijamente fissare mirar fijamente occhiolino occhiolino guiño occhiolino guiño scrivi escribir scrivi escribir luce luce ligero luce ligero bullo oscuro bullo oscuro silenzioso tranquilo rumoroso rumoroso ruidoso ruidoso rumoroso ruidoso nuovo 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 vecchio antiguo vecchio antiguo acuto acuto agudo acuto agudo noioso aburrido noioso aburrido costoso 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 a buon mercato barato a buon mercato barato facile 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 asciutto asciutto seco asciutto seco bagnato mojado bagnato mojado rumoroso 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 ruidoso nuovo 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 vecchio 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 antiguo acuto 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 agudo noioso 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 aburrido costoso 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 a buon mercato a buon mercato a buon mercato barato facile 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 asciutto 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 seco seco bagnato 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 mojado rumoroso ruidoso rumoroso ruidoso ruidoso nuovo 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 vecchio antiguo vecchio antiguo vecchio antiguo acuto agudo Agudo, acuto, agudo. Noioso, aburrido, noioso, aburrido. Costoso, costoso, costoso. Costoso, a buon mercato, barato, a buon mercato, barato. Facile, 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 facile. Asciutto, seco, asciutto, seco. Bagnato, mojado, bagnato, mojado. Pieno, completo, pieno, completo. Vuoto, vacio, vuoto, vacio. Veloce, rapido, veloce, rapido. Lento, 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 lento. Presto, temprano, presto. Temprano, irritardo, tarde. Inritardo, tarde. Guardate in torno. Mira alrededor. Guardate in torno. Mira alrededor. Giovane, joven, joven, joven. Vivo, viva, vivo, viva. Muerto, muerto, muerto. Muerto. Vivo, pieno, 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 completo. Vuoto, vuoto, vuoto. Vacio, veloce, veloce. Rapido, lento. Lento. Lento, presto. Presto. Temprano, in ritardo. In ritardo. Tarde, guardate in torno. Guardate in torno. Guardate in torno. Mira alrededor. Giovane, joven. Joven, vivo, vivo. Viva, morto, morto. Muerto. Piano, completo. Piano, completo. Vuoto, vacío. Vuoto, vacío. Veloce, rapido. Veloce, rapido. Lento, lento. Lento, lento. Presto, temprano. Presto, temprano. In ritardo. In ritardo. In ritardo. Tarde. Guardate in torno. Mira alrededor. Guardate in torno. Mira alrededor. Joven, joven. Joven, joven. Joven, joven. Vivo, viva. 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 Debole Debiles Debole Debiles Addormentato Dormido Addormentato Dormido Sveglio Despierto Sveglio Despierto Enorme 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 Minuscolo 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 Bellissimo Hermoso Bellissimo Hermoso Brutto Feo Brutto Feo Forte Forte Ricco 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 Povero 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 Addormentato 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 Dormido Sveglio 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 Despierto Enorme Enorme Enorme, minuscolo, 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 bellissimo, bellissimo, hermoso, brutto, brutto, feo. Fuerte, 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 fuerte. Rico, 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 rico. Povero, pobre, povero, pobre. Debole, debiles, debole, debiles. Addormentato, dormido. Addormentato, dormido. Sveglio, despierto. Sveglio, despierto. Enorme, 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 enorme. Minuscolo, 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 minuscolo. Bellissimo, hermoso, bellissimo, hermoso. Brutto, feo, brutto, feo. Grande, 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 grande. Piccolo, pequeña, piccolo. Pequeña, magro, delgado. Magro, delgado. Poco, pequeño. Poco, pequeño. Lungo, largo. Lungo, largo. Corto, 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 corto. Dispessore, grosso. Dispessore, grosso. Largo. Amplio. Largo. Amplio. Stretto. Estreccio. Stretto. Estreccio. Alto. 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 Grande. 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 Piccolo. Piccolo. Pequeña. Magro. Magro. Delgado. Poco. Poco. Pequeño. Lungo. Lungo. Largo. Corto. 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 Dispessore. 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 Grosso. Largo. Largo. Amplio. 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 Stretto. Stretto. E streccio. Alto. Alto. Grande. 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 Piccolo. Pequeña. Piccolo. Pequeña. Magro. Delgado. Magro. Delgado. Poco. Pequeño. Pequeño. Poco. Pequeño. Lungo. Largo. Lungo. Lungo. Largo. Largo. Amplio. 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 estrecho. Estrecho. Stretto. Estrecho. Alto. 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 Basso. Bajo. Basso. Bajo. superficiale, superficial, superficiale, superficial, in profondità, profundo, in profondità, profundo, pesante, pesado, pesante, pesado, lixo, suave, rúvido, áspero, rúvido, áspero, lontano, lejos, lontano, lejos, vicino, cerca, vicino, cerca, mórbido, suave, mórbido, suave, dolce, amable, dulce, amable, basso, basso, bajo, superficiale, superficiale, superficial, in profondità, profondo, pesante, pesante, pesado, liscio, liscio, suave, ruvido, ruvido, aspero, lontano, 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 lejos, vicino, vicino, cerca, mórbido, mórbido, suave, dulce, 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 amable, basso, bajo, basso, bajo, superficiale, superficial, superficial, superficiale, superficial, in profondità, profundo, in profondità, profundo, pesante, pesante, pesado, pesante, pesante, pesado, pesado, liscio, suave, suave, liscio, suave, ruvido, áspero, ruvido, áspero, lontano, lejos, lontano, lejos, vicino, cerca, vicino, cerca, mórbido, suave, mórbido, suave, dulce, amable, dulce, amable, rípido, escarpado, rípido, escarpado, tradizione, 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 patriotismo, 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 religioso, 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 coscienza, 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 intelecto, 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 cultura, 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 civiltà, civilización, civiltà, civilización, pregiudizio, perjudicar, pregiudizio, perjudicar, instinto, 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 rípido, rípido. Scarpado, tradizione, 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 tradición, patriotismo, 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 religioso, religioso, religioso coscienza coscienza concienza intelletto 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 cultura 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 civiltà civiltà civilización pregiudizio pregiudizio perjudicar instinto instinto rípido escarpado rípido escarpado tradizione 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 tradición patriotismo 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 religioso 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 coscienza concienza coscienza concienza intelecto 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 cultura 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 civiltà civilización civilizazione civilizazione pregiudizio perjudicar pregiudizio perjudicar instinto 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 privilegio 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 virtù, virtù, rivoluzione, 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 stimolo, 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 ambizione, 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 vanità, vanidad, vanità, vanidad, invidia, envidia, invidia, envidia, gelosia, celos, gelosia, celos, fatica, fatiga, fatica, fatiga, privilegio, privilegio. privilegio, impulso, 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 virtù, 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 rivoluzione, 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 stimolo, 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 ambizione, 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 vanità, vanità, vanidad, invidia, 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 envidia, gelosia, gelosia, celos, fatica, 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 privilegio, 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 impulso, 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 virtù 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 rivoluzione revoluzione rivoluzione revoluzione stímolo estímulo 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 ambizione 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 vanità vanidad vanità vanidad invidia envidia invidia envidia gelosia gelosia celos gelosia celos fatica fatiga fatica fatiga passione passión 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 carestía ambruna carestía ambruna contare contar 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 rendere hacer rendere hacer origliare oír orillare oír calamità calamidad calamità calamidad evoluzione evolución evoluzione evolución ipocrisia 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 personaggio personaje personaggio personaje metodo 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 passione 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 Carestia Carestia Ambruna Contare Contare Contar Arrendere Arrendere Hacer Origliare Origliare Oír Calamità Calamità Calamidad Evoluzione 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 Ipocrisia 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 Personaggio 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 Personaje Metodo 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 Passione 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 Carestia Ambruna Carestia Ambruna Contare Contar Contare Contare Contar Contar Arrendere. Hacer. Arrendere. Hacer. Origliare. Oir. Origliare. Oir. Calamità. Calamidad. Calamità. Calamidad. Evoluzione. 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 Hipocrisia. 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 personaggio, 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 metodo, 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 psicologia, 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 cavalleria, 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 literatura, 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 Responsabilità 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 Sistema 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 Sfida Reto Sfida Reto Monotonía Monotonía Dishonore Desgracia Dishonore Desgracia Lusso Lujo Luso Lujo Anacronismo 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 Psicologia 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 Cavalleria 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 Letteratura Letteratura Literatura Responsabilità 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 Sistema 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 Sfida Sfida Reto Monotonia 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 Disonore Disonore Disgracia Lusso Lusso Anacronismo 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 Psicologia Psicologia Cavalleria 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 Letteratura Letteratura Literatura Responsabilità Sistema Sfida Sfida. Reto. Sfida. Reto. Monotonia. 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 Disonore. Desgracia. Disonore. Desgracia. Lusso. Lujo. Lusso. Lujo. Anacronismo. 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 Conquista. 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 Assedio. Cerco. Assedio. Cerco. Intuizione. Vision. Intuizione. Vision. Panico. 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 Universo. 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 Crítica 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 Influenza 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 Resistenza Resistencia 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 Convenienza Convenienza Convenienza, convenienza, disagio, privazione, disagio, privazione, conquista, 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 assedio, assedio. Fercò, intuizione, intuizione, visione, panico, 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 universo, universo. Universo, critica, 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 influenza, influenza, influencia, resistenza, resistenza. Resistencia, convenienza, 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 disagio, disagio. Privazione, conquista, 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 assedio, cerco, assedio, cerco. Intuizione, visione, intuizione, visione. Panico, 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 panico. Universo, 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 universo. Crítica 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 Influenza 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 Resistenza Resistencia Resistenza Resistencia Convenienza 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 Disagio Privazione Disagio Privazione Existenza Existencia Existenza Existencia Forza d'animo Fortaleza Forza d'animo Fortaleza Compromiso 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 Prosperità Prosperidad Prosperità Prosperidad Sacrificio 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 Superstizione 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 Sbirciare Mirar furtivamente Sbirciare Mirar furtivamente Simpatia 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 Perseveranza Perseveranza Perseverancia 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 Disgusto disgusto, asco, disgusto, asco, esistenza, esistenza. Existencia, forza d'animo, forza d'animo. Fortaleza, compromesso, compromesso. Compromiso, prosperità, prosperità. Prosperidad, sacrificio, sacrificio. Sacrificio, superstizione, superstizione. Superstizione, sbirciare, sbirciare. Mirar furtivamente, simpatia. Simpatia. Perseveranza. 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 Perseverancia. Disgusto. Disgusto. Asco. Esistenza. Existencia. Esistenza. Existencia. Forza d'animo. Fortaleza. Forza d'animo. Fortaleza. Compromiso. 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 Prosperità. Prosperidad. Prosperità. Prosperidad. sacrificio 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 superstizione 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 sbirciare mirar furtivamente sbirciare mirar furtivamente simpatia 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 perseveranza perseverancia perseveranza perseverancia disgusto asco disgusto asco monopolio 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 specie especies specie especies humidità humedad humedità humedad solitudine soledad soledad solitudine soledad candidato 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 Ambiente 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 Destino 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 Obstáculo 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 Propietà Propiedad Propietà Propiedad Aumentare Incrementar Aumentare Incrementar Monopolio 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 Specie Specie Especies Humidità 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 Solitudine Solitudine Soledad Candidato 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 Ambiente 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 Destino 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 Obstáculo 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 Propietá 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 Proprietá Aumentare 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 Incrementar Monopolio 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 Specie Especies Specie Especies Humidità Humedad Humidità Humedad Solitudine Soledad Solitudine Soledad Candidato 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 Ambiente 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 Destino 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 Obstacolo Obstaculo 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 Propietà Propiedad Propietà Propiedad Aumentare Incrementar Aumentare Incrementar Diminuire Disminucion Disminuire Disminucion Cortesia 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 Teoría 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 Medio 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 Principio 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 Flip Dar la vuelta Flip Dar la vuelta Occhiata Vistazo Occhiata Vistazo Comprensione Agarrar Comprensione Agarrar Avere Tener Avere Tener Difetto Defecto Difetto Defecto Diminuire Diminuire Disminucion Cortesia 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 Teoría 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 Medio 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 Principio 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 Flip Flip Dar la vuelta Occhiata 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 Bistazo Comprensione Comprensione Agarrar Avere Avere Tener Difetto Difetto Defecto Diminuire Diminuire Disminucion Diminuire Disminucion Cortesia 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 Teoría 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 medio, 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 medio principio, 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 principio flip, dar la vuelta, flip, dar la vuelta occhiata, vistazo, occhiata, vistazo comprensione, agarrar, comprensione, agarrar avere, tener, avere, tener difetto, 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 difetto politica, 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 politica affetto, afecto, affetto, afecto homaggio, homenaje, homenaje presunzione, presunzione, presunzione presunzione, hostilità, hostilidad hostilità, hostilidad frustrazione, frustrazione, frustrazione frustrazione, frustrazione triunfo, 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 triunfo odio, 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 odio scopo, propósito, scopo, propósito fantasia, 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 fantasia politica, politica, politica politica, affetto, affetto affetto, omaggio, omaggio homenaje, presunzione, presunzione presunzione, hostilità, hostilità hostilidad, frustrazione, frustrazione frustrazione, frustrazione, triunfo triunfo, triunfo triunfo, odio, odio odio, scopo, scopo propósito, fantasia, fantasia fantasia politica, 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 politica affetto, affetto, affetto affetto, affetto affetto omaggio, homenaje homenaje, omaggio homenaje presunzione, presunzione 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 Hostilità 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 Hostilidad Frustrazione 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 Triunfo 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 Odio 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 Scopo Proposito Scopo Proposito Fantasia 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 Accesso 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 Disprezzo Desprezio Disprezzo Desprezio Convenzione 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 Armonia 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 Commento Commentario Commento Commentario Trucco trucco, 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 tensione, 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 inferno, infierno, inferno, infierno, anima, alma, anima, alma, inquinamento, contaminación, inquinamento, contaminación, acceso, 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 disprezzo, disprezzo, desprecio, convenzione, convenzione, convención, armonia, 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 commento, commento, commentario, trucco, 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 tensione, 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 inferno, inferno, infierno, anima, anima, alma, inquinamento, inquinamento, contaminación, acceso, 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 disprezzo, desprecio, disprezzo, desprecio, convenzione, convención, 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 armonia, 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 commento, comentario, commento, comentario, commento, comentario, Tensione Inferno Anima Alma Anima Alma Inquinamento Contaminación Inquinamento Contaminación Cartone animato Dibujos animados Cartone animato Dibujos animados Film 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 Aventura Aventuras Aventura Aventuras Mecanismo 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 Profumo Olor Profumo Olor Tema Ensaio Tema Ensaio Profitto Lucro Profitto Lucro Funzione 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 Renascita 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 Pelicula, avventura, avventura, avventuras, mecanismo, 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 profumo, profumo. Olor, tema, tema, ensaio, profitto, profitto, lucro, funzione, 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 rinascita, rinascita. Renascimento, libertà, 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 cartone animato, dibujos animados. Cartone animato, dibujos animados. Filma, película, filma, película. Aventura, aventuras, aventura, aventuras. Mecanismo, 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 mecanismo. Profumo, olor, profumo, olor. Tema, ensaio, tema, ensaio. Profitto, lucro, profitto, lucro. Funzione, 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 funzione. Renascita, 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 renascimento. Libertà, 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 libertà. Genio, genio, genio. Genio, genio. Vocazione, vocazione. Vocazione, vocazione. Sete, sed. Sete, sed. Infanzia, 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 infanzia. Paradiso, cielo, paradiso, cielo. Generosità, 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 generosidad. Tecnologia, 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 tecnologia. Trattato, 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 trattato. Vantaggio, ventaja, vantaggio, ventaja. Economia, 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 economia. Genio, genio. Genio, vocazione, vocazione. Vocazione, sete. Sete, sete. Sete, infanzia, infanzia, infanzia. Infanzia, paradiso, paradiso. Cielo, generosità, generosità. Tecnologia, tecnologia. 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 Trattato. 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 Vantaggio. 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 Economia. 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 Genio. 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 Sete. Vocazione. Vocazion. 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 Vocazione. Sete. Sed. Sete. Infanzia. Infancia. Infancia. Infancia Paradiso Cielo Paradiso Cielo Generosità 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 Generosidad Tecnologia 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 Trattato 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 Vantaggio Ventaja Vantaggio Ventaja Economia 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 Coraggio Valentia Coraggio Valentia Crimine Crimen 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 Per conto Favor Per conto Favor Dano Dañar Dano Dañar Grado La licenciatura Grado La licenciatura Follia Follia Locura Follia Locura Sopravvivere Sopravvivir Sopravvivere Sopravvivir Contrasto Contraste Contrasto Contraste Circunstanza Circunstancia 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 Qualità Calidad Qualità Calidad Coraggio Coraggio valentia, crimine, crimine crimen, per conto, per conto favor, danno, danno dañar, grado, grado la licenziatura, follia, follia locura, sopravvivere, sopravvivere sopravvivir, contrasto contraste, circunstanza circunstanza qualità, qualità qualità coraggio valentia coraggio valentia crimine crimen crimine crimen crimen per conto favor per conto favor danno danno dañar danno danno dañar grado la licenciatura grado la licenciatura grado fulia locura fulia locura fulia locura o sopravvivere 씨 sopravvivere n sobravvivir contrasto contraste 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 br� c targets c c circunstanza Vacum tempia circunstanza circunstanza c c c Qualità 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 Irritato Trastornado Irritato Trastornado Annulla Cancelar Annulla Cancelar Talento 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 Selezionare Selezionar Selezionare Selezionar Ancora Todavía Ancora Todavía Piedra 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 Dritto Derecho Dritto Derecho Stupido Estúpido Stupido Estúpido Coda Cola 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 Gusto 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 Irritato Irritato Trastornado Annulla Ancora Annulla Cancelar Talento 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 Selezionare Selezionare Talento Selezionare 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 Ancora Ancora Todavía, pietra, pietra Piedra, dritto, dritto Derecho, stupido, stupido Stupido, coda, coda Cola, gusto, gusto Gusto, irritato, trastornado Irritato, trastornado Annulla, cancelar Annulla, cancelar Talento, talento Talento, talento Selezionare, selezionar Selezionare, selezionar Ancora, todavía Ancora, todavía Piedra, pietra Piedra, pietra Piedra Dritto, derecho Dritto, derecho Estúpido, estúpido Estúpido, estúpido Coda, cola Coda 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 Gusto, gusto Gusto, gusto Pensare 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 Gola, gola Garganta Gola Garganta Strumento Strumento Herramienta Strumento Herramienta Argomento Tema Argomento Tema Tradizionale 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 Traffico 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 Viaggio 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 Turno Giro Turno Giro Vacanza. Vacaciones. Vacanza. Vacaciones. Vista. Ver. Vista. Ver. Pensare. Pensare. Pensar. Gola. Gola. Garganta. Strumento. Strumento. Erramienta. Argomento. Argomento. Tema. Tradizionale. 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 Traffico. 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 Viaggio. Viaggio. Viaje. Turno. Turno. Giro. Vacanza. Vacanza. Vacaciones. Vista. Vista. Ver. Pensare. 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 Garganta. Gola. Garganta. Strumento. Erramienta. Strumento. Erramienta. Argomento. Argomento. Tema. Argomento. Tema. Argomento. Tema. Viaggio. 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 turno, giro, turno, giro vacanza, vacaciones, vacanza, vacaciones vista, ver, vista, ver, violento violento, violento, violento voce, voz, voce, voz volere, querer, volere, querer rifiuto, residuos, rifiuto, residuos fine settimana, fin de semana fine settimana, fin de semana pesare, pesar, pesare, pesar vincere, ganar, vincere, ganar saggezza, sabiduria, saggezza, sabiduria saggio, sabio, saggio, sabio desiderio, deseo, desiderio, deseo violento, violento violento, voce, voce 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 Querer. Rifiuto. Residuos. Fine settimana. Fin di settimana. Pesare. Pesar. Vincere. Vincere. Ganar. Saggezza. Saggezza. Saviduria. Saggio. Saggio. Savio. Desiderio. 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 Deseo. Violento. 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 Voce. Voz. Voce. Voz. Volere. Volere. Querer. Volere. Querer. Rifiuto. Residuos. Rifiuto. Residuos. Fine settimana. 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 ganar. saggezza. sabiduria. saggezza. sabiduria. saggio. sabio. saggio. sabio. desiderio. deseo. desiderio. deseo. sbagliato. incorrecto. sbagliato. incorrecto. capace. poder. capace. poder. incidente. accidente. incidente. accidente. dolore. dolor. dolore. dolor. inserisci. agnadir. inserisci. agnadir. adulto. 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 permettere. permitir. permettere. permitir. solo. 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 ambulanza. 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 antenato. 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 antepassado. sbagliato. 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 accidente. accidente. dolore. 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 dolor. inserisci. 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 agnadir. adulto. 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 permettere. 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 intention. solo. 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 ambulance. ambulanza. ambulanza. integrati. Antenato, antenato, antepassato, sbagliato, incorrecto, sbagliato, incorrecto, capace, poter, capace, poter Incidente, accidente, incidente, accidente Dolore, dolor, dolore, dolor Inserisci, agnavir, inserisci, agnavir Adulto, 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 adulto Permettere, permitir, permettere, permitir Solo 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 Ambulanza Ambulancia Ambulanza Ambulancia Antenato Antepasado Antenato Antepasado Antepasado Belleza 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 Manzo Carne de vaca Amaro Carne de vaca Amaro Amargo Amaro Amargo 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 ata Bobilla Botilla Botella Botella Límite Unido límite unido di acerca de di acerca de sopra, encima, sopra, encima, età, años, età, años, bellezza, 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 manzo, manzo, carne de vaca, amaro, amaro, amargo, bollire, bollire, hervir, biografia, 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 bottiglia, bottiglia, botella, límite, límite, unido, di, di, acerca de sopra, sopra, encima, età, età, años, bellezza, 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 manzo, carne de vaca, manzo, carne de vaca, amaro, amargo, amargo, bollire, hervir, bollire, hervir, biografia, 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 botiglia, botella, botella, límite, unido, límite, unido, di, acerca de, di, acerca de, di, acerca de, sopra, encima, sopra, encima, età, años, età, años, fa, hace, fa, hace, essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, essere d'accordo, de acuerdo, modestia, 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 Avanti. Adelante. Adelante. Quasi. Casi. Quasi. Casi. Già. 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 Arte. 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 Arte indicador ordinal masculino. Elemosinare. Mendigare. Elemosinare. Mendigare. Credere. Creer. Credere. Creer. Sotto. Abajo. Sotto. Abajo. Fa. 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 Hace. Essere d'accordo. Essere d'accordo. De acuerdo. Modestia. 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 Avanti. Avanti. Adelante. Quasi. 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 Casi. Già. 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 Arte. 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 Arte indicador ordinal masculino. Elemosinare. Elemosinare. Mendigare. Credere. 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 Creer. Sotto. Sotto. Abajo. Fa. Hace. Fa. Hace. Fa. Hace. Esser. Sotto. Be. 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 Sotto. Quasi. Casi. Quasi. Casi. Già. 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 Arte. Art indicador ordinal masculino. Arte. Art indicador ordinal masculino. Elemosinare. Mendigare. Elemosinare. Mendigare. Credere. Creer. Credere. Creer. Sotto. Abajo. Sotto. Abajo. Conto. Cuenta. Conto. Cuenta. Soffio. Soplo. Soffio. Soplo. Tavola. Tablero. Tavola. Tablero. Adorazione. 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 Prendere in prestito. Pedir prestado. Prendere in prestito. Pedir prestado. Prendere in prestito. Parte inferiore. Fondo. Parte inferiore. Fondo. Costruire. Construir. Costruire. Construir. Occupato. Ocupato. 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 Cura. Cuidado. Cura. Cuidado. Cuantità. Cantidad. Cuantità. Cantidad. Conto. Conto. Cuenta. Soffio. Soffio. Soplo. Tavola. Tavola. Tablero. Adorazione. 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 Prendere in prestito. Prendere in prestito. Pedir prestado. Parte inferiore. Parte inferiore. Fondo. Costruire. Costruire. Construir. Occupato. Ocupato. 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 Cura. Cura. Cuidado. Cuantità. Cuantità. Conto. Cuenta. Conto. Cuenta. Conto. Soffio. Soplo. Soffio. Soplo. Tavola. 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 Tablero. Tavola. Tablero. Prendere in prestito. Prendere in prestito. Pedir prestado. Parte inferiore. Fondo. Fondo. Parte inferiore. Fondo. Construire. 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 Ocupato. Ocupado. Ocupato. Ocupado. Cura. cuidado cura cuidado quantità cantità quantità cantità castello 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 castillo castillo carità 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 leggenda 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 leyenda comedia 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 barriera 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 gravità gravedad gravità gravedad secolo siglo secolo siglo miracolo milagro miracolo milagro rallegrare animar rallegrare animar masticare masticar masticare masticar castello castello castillo carità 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 caridad leggenda leggenda comedia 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 barriera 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 gravità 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 gravedad secolo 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 siglo miracolo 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 mic Perry mic mic animar, masticare, masticare, masticar, castello, castiglio, castello, castiglio, carità, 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 legenda, leyenda, leggenda, leyenda, comedia, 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 barriera, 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 gravità, gravedad, gravità, gravedad, secolo, siglo, secolo, siglo, miracolo, milagro, miracolo, milagro, rallegrare, animar, rallegrare, animar, masticare, masticar, masticare, masticar, scegliere, escoger, scegliere, escoger, occidentale, occidental, occidentale, occidental, impiegato, empleado, impiegato, empleado, moneta, acuñar, moneta, acuñar, comune, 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 horizonte, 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 gloria, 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 tosse, tos, tosse, tos, spirito, espíritu, spirito, espiritu, nazione, paes, nazione, paes, scegliere, scegliere, escoger, occidentale, occidentale, occidental, impiegato, impiegato, empleado, moneta, moneta, acuñar, comune, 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 orizzonte, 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 gloria, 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 tosse, tosse, tos, spirito, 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 nazione, nazione, paes, scegliere, escoger, scegliere, escoger, occidentale, occidental, occidentale, occidental, impiegato, empleado, impiegato, empleado, moneta, acuñar, moneta, acuñar, comune, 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 orizzonte, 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 orizzonte gloria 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 tosse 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 tos espíritu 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 nazione paes nazione paes raccomandare recomendar raccomandare recomendar corso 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 documentario documental documentario documental caos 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 actitud atteggiamento actitud pericoloso peligroso peligroso pericoloso peligroso culto rendir culto culto rendir culto figlia hija figlia hija dettaglio detaglie dettaglio detaglie diario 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 raccomandare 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 documental documental caos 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 atteggiamento atteggiamento attitud pericoloso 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 peligroso culto culto rendir culto figlia figlia hija dettaglio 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 dettagli diario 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 raccomandare reccomendar raccomandare raccomandare corso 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 Corso. Curso. Documentario. Documental. Documentario. Documental. Caos. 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 Atteggiamento. Actitud. Atteggiamento. Actitud. Pericoloso. Peligroso. Pericoloso. Peligroso. Culto. Rendir culto. Culto. Rendir culto. Filla. Hija. Filla. Hija. Detaglio. Detaglie. Detaglio. Detaglie. Diario. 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 Gravitazione. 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 discutere, discutir, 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 sognare, suegno, sognare, suegno, far cadere, soltar, far cadere, soltar, durante, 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 facilmente, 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 esforzo, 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 gravitazione, gravitazione. Gravitazione, diverso, diverso Diferente, rabbia, rabbia Rabia, incubo, incubo Pesadiglia, discutere, discutere Discutir, sognare, sognare Suegno, far cadere, far cadere Soltar, durante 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 Facilmente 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 Sforzo Sforzo Esfuerzo Gravitazione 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 Diverso Diferente Diverso Diferente Rabbia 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 Incubo Pesadiglia Incubo Pesadiglia Discutere Discutir Discutere Discutir Sognare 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 Suegno Far cadere Soltar Far cadere Soltar Durante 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 Facilmente, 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 facilmente. Sforzo, esfuerzo, sforzo, esfuerzo. Elementare, elemental, elementare, elemental. Accedere, entrar. Accedere, entrar. Esempio, ejemplo, esempio, ejemplo. Eccellente, excelente, excelente, excelente. Esercizio, ejercicio, esercizio, ejercicio. Experiencia, experiencia, experiencia. Experiencia, experiencia. Extendre, ampliar. Extendre, ampliar. Fatto, hecho, hecho. Fatto, hecho. Furia, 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 furia. Fallire, fallire, fallire. Fallire, fallire. Elementare, elementare. Elemental. Accedere, accedere. Entrar, esempio. Esempio, esempio. Ejemplo, eccellente, eccellente. Excelente, esercizio, esercizio. Esercizio. Ejercicio, esperienza. Esperienza. Experienza. Estendere, estendere. Ampliar. Fatto, fatto. Hecho. Furia, furia. Fallire, fallire. Fallire. Falliar. Elementare. Elemental. Elementare. Elemental. Accedere. Entrar. Accedere. Entrar. Esempio. Ejemplo. Esempio. Ejemplo. Eccellente. Excelente. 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 Esercizio. Ejercicio. Esercizio. Ejercicio. Ejercicio. Experiencia. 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 Estendre. Ampliar. Estendre. Ampliar. Ejercicio. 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 FAMOSO BASE SOGGETTO TEMA EREDITÀ ERENZIA EREDITÀ ERENCIA SENTIRE SENSACIÓN SENTIRE SENSACIÓN DESERTO DESIERTO DESIERTO GUARIRE SANAR GUARIRE SANAR ARRESTO DETENER ARRESTO DETENER CONCENTRARSI CONCENTRADO CONCENTRARSI CONCENTRADO CONGRATULARSI CONFELICITAR CONGRATULARSI CONFELICITAR FAMOSO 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 BASE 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 SOGGETT SOGGETTO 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 TEMA EREDITÀ EREDITÀ ERENZIA SENTIRE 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 SENSACIÓN DESERTO DESERTO DESIERTO GUARIRE GUARIRE SANAR ARRESTO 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 DETENER CONCENTRARSI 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 CONCENTRADO FELICITAR FELICITAR FAMOSO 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 BASE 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 SOGGETTO TEMA SOGGETTO TEMA HEREDITÀ HERENCIA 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 SENTIRE SENSACIÓN SENTIRE SENSACIÓN DESERTO DESIERTO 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 GUARIRE GUARIRE SANAR GUARIRE SANAR ARRESTO DETENER ARRESTO DETENER CONCENTRARSI CONCENTRADO CONCENTRADO CONCENTRARSI CONCENTRADO CONGRATULARSI CON FELICITAR CONGRATULARSI CON FELICITAR INDOVINA ADIVINAR INDOVINA ADIVINAR HABITUDINE HABITO HABITUDINE HABITO ACCADERE OCURRIR ACCADERE OCURRIR SALUTE SALUD SALUTE CASCO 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 ÚTILE SERVICIAL ÚTILE SERVICIAL NASCONDERE ESCONDER NASCONDERE ESCONDER HISTORIA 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 BUCO AGUJERO BUCO AGUJERO ONESTO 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 INDOVINA INDOVINA ADIVINAR ABITUDINE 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 HABITUDINE ACCADERE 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 OCURRIR SALUTE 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 SALUD CASCO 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 UTILLE UTILLE SERVICIAL NASCONDERE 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 ESCONDER STORIA STORIA HISTORIA BUCO BUCO AGUJERO AGUJERO ONESTO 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 INDOVINA ADIVINAR INDOVINA ADIVINAR ABITUDINE HABITO Habito Habitudine Habito Accadere Ocurrir Accadere Ocurrir Salute Salud Salute Salud Casco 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 Utile Servicial Utile Servicial Nascondere Esconder Nascondere Esconder Esconder Historia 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 Buco Agujero Buco Agujero Honesto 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 Pero Sin embargo Pero Sin embargo Fretta Prisa Fretta Prisa Male Gerir Male Gerir Immaginare Immagina Immaginare Immagina Importante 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 Introdurre Introducir Introdurre Introducir Inventare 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 Lavoro Trabajo Lavoro Trabajo Aderire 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 Unire Chiave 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 Immaginare. Immaginare. Immagina. Importante. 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 Introdurre. Introdurre. Introducir. Inventare. Inventare. Inventar. Lavoro. Lavoro. Trabajo. Aderire. Aderire. Unirse. Chiave. Chiave. Llave. Pero. Sin embargo. Pero. Sin embargo. Fretta. Prisa. Fretta. Prisa. Male. Erir. Male. Erir. Immaginare. Immagina. Immaginare. Immagina. Importante. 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 Inventare. Inventar. Inventare. Inventar. Lavoro. Trabajo. Lavoro. Trabajo. Aderire. Unirse. Aderire. Unirse. Chiave. Llave. Chiave. Llave. Condur. Dirigir. Condur. Dirigir. Partire. Salir. Partire. Salir. Sinistra. Izquierda. Sinistra. Izquierda. Línea. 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 Ascolta. Escucha. Ascolta. Escucha. Serratura. Bloquear. Serratura. Bloquear. Perdere. Perder. Perdere. Perder. Importa. Importar. Importa. Importar. Pasto. Comida. Pasto. Comida. Significare. Media. Significare. Media. Condur. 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 Dirigir. Partire. Partire. Salir. Sinistra. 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 Izquierda. Línea. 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 Ascolta. Ascolta. Escucha. Serratura. Serratura. Bloquear. Perdere. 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 Perder. Importa. Importa. Importar. Pasto. Pasto. Comida. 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 Significare. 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 Media. Condurre. Dirigir. Condurre. Dirigir. Partire. Partire. Salir. Partire. Salir. Sinistra. Izquierda. Sinistra. Izquierda. Línea. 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 Ascolta. Escucha. Escucha. Ascolta. Escucha. serratura blocchiar serratura blocchiar perdere perder perdere perder importa importar importa importar pasto comida pasto comida significare media significare media mezzo medio mezzo medio sbaglio error sbaglio error mescolare mezcla mescolare mezcla bisogno necessitar bisogno necessitar vicino di casa vecino vicino di casa vecino nipote sovrino nipote sovrino nessuno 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 nadie romanzo novela romanzo novela ufficiale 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 Opinione. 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 Mezzo. Mezzo. Medio. Sbaglio. Sbaglio. Error. Mescolare. Mescolare. Mezcla. Bisogno. Bisogno. Necessitar. Vicino di casa. Vicino di casa. Vecino. Nipote. Nipote. Sovrino. Nessuno. Nessuno. Nadie. Romanzo. Romanzo. Novela. Ufficiale. Ufficiale. Oficial. Opinione. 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 Mezzo. Medio. Mezzo. Medio. Sbaglio. Error. Sbaglio. Error. Mescolare. Mescolare. Mezcla. Mescolare. Mezcla. Bisogno. Necessitar. Bisogno. Necessitar. Vicino di casa. Vecino. Vicino. Vicino di casa. Vecino. Nipote. Sovrino. Nipote. Sovrino. Sbaglio. Nessuno. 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 Nadie. Nessuno. Nadie. Romanzo. Novela. Romanzo. Novela. Ufficiale. Oficial Ufficiale Oficial Opinione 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 Ordine Orden Ordine Orden Proprio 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 Perfezionare Perfetto Perfezionare Perfetto Periodo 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 Posto Lugar Posto Lugar Pianta Planta Pianta Planta Piacere Placer Piacere Placer Poesia Poema Poesia Poema Polo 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 Gentile Cortes Gentile Cortes Ordine Ordine Orden Proprio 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 Perfezionare Perfezionare Perfetto Periodo Periodo posto, posto lugar, pianta, pianta planta, piacere, piacere placer, poesia, poesia poema, polo, polo polo, gentile, gentile cortes, ordine, orden ordine, orden proprio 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 perfezionare perfetto perfezionare perfetto periodo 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 posto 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 lugar pianta planta pianta planta piacere placer placer piacere placer poesia poema poesia poema poema polo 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 Targeta postal Versare Verter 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 Energia Poder Energia Poder Pratica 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 Público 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 Scienza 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 Odore Oler Odore Oler Recuperare Recuperar Recuperare Recuperar Comando Mando Comando Mando Inquinare Inquinare Contaminar Cartolina Cartolina Targeta postal Targeta postal Versare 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 Verter Energia Energia Podur Practica Poder Pratica Pratica Practica Practica Pubblico Pubblico Scienza Scienza Ciencia Odore Odore Oler Recuperare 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 Comando Comando Mando Inquinare Contaminar Inquinare Contaminar Cartolina Targeta postal Cartolina Targeta postal Versare Verter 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 Energía Poder Energía Poder Pratica Pl use Practica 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 pubblico scienza odore odore oler recuperare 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 recuperar comando mando comando mando avvisare advertir avvisare advertir eseguire realifar eseguire realifar superare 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 superar pentirsi arrepentirse pentirsi arrepentirse predire predecir predire predecir evitare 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 evitar abolire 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 svelare revelare revelare revelar persuadere persuadir persuadere persuadir sguardo mirada sguardo mirada avvisare avvisare avvertire avvertire eseguire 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 realifar superare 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 superar pentirsi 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 arrepentirse predire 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 predecir evitare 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 abolire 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 svelare svelare revelare persuadere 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 persuadir sguardo sguardo mirada avvisare avvertire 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 eseguire realifar eseguire realifar superare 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 pentirsi arrepentirsi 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 predire predecir predire predecir evitare evitar evitare evitare abolire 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 svelare revelar svelare revelar persuadere persuadir persuadere persuadir sguardo mirada mirada sguardo mirada trasmissione emision trasmissione emision rifiutare rechafar rifiutare rechafar trascurare trascurare pasar por alto trascurare pasar por alto includere incluir includere incluir infastidire molestar infastidire molestar pubblicazione lanzamiento pubblicazione lanzamiento dimettersi renunziar dimettersi renunziar imporre imponer imporre imponer imponer vivace energico vivace energico disporre disponer disporre disponer trasmissione trasmissione emission rifiutare rifiutare rechafar trascurare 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 pasar por alto includere includere incluir infastidire infastidire molestar molestar publicazione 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 lanzamiento dimettersi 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 renunziar imporre imporre vivace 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 energico disporre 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 disponer trasmissione emission trasmissione emission rifiutare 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 Molestar, infastidire. Molestar. Publicazione, lanzamiento. Publicazione, lanzamiento. Dimettersi, renunciar. Dimettersi, renunciar. Imporre. Imponer. Imporre. Imponer. Vivace. Enérgico. Vivace. Enérgico. Disporre. Disponer. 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 Smettere. Dejar. Smettere. Dejar. Prevalere. Prevalecer. Prevalere. Prevalecer. Iniziale. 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 Fusione. Derretir. Fusione. Derretir. Movimento. Movimiento. Movimento. Movimiento. Quartiere. Barrio. Quartiere. Barrio. Straripamento. Rebosar. Straripamento. Rebosar. Proporre. Proponer. Proporre. Proporre. Proponer. Recordare. Recordar. Recordare. Recordare. Recordar. Limitare. Restringir. Limitare. Restringir. Smettere. Smettere. Dejar. Prevalere. Prevalere. Prevalecer. Iniziale. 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 Fusione. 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 Derretir. Movimento. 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 Quartiere. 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 Barrio. Straripamento. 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 Rebosar. Proporre. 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 Proponer. Ricordare. Ricordare. Recordar. Limitare. Limitare. Restringir. Smettere. Dejar. Smettere. Dejar. Prevalere. Prevalecer. Prevalere. Prevalecer. Iniziale. Inicial. Iniciale. Inicial. Fusione. Derretir. Fusione. Derretir. Movimento. Movimiento. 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 Quartiere. Barrio. Quartiere. Barrio. Straripamento. Rebosar. Straripamento. Rebosar. Proporre. Proponer. Proporre. Proponer. Proponer. Ricordare. Recordare. Recordar. Ricordare. Recordar. Limitare. Restringir. Limitare. Restringir. Rimanere. Rimanere. Permanecer. Rimanere. Permanecer. Gamma. Distanzia. Gamma. Distanzia. Professione. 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 Autorizzazione. Permiso. Permiso. Autorizzazione. Permiso. Proteggere. Proteger. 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 Individuare. Detectare. Detectare. Decorare. Decorar. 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 Futuro. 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 Città natale. Ciudad natale. Ciudad natale. Ciudad natale. Lotto. Mucho. Lotto. Mucho. Rimanere. Rimanere. Permanecer. Gamma. Gamma. Distanzia. Distancia. Professione. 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 Autorizzazione. Autorizzazione. Permiso. Proteggere. Proteggere. Protegger. Individuare. Individuare. Detectar. Decorare. Decorare. Decorar. Futuro. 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 Città natale. Città natale. Ciudad natal. Lotto. Lotto. Mucho. Rimanere. Permanecer. Rimanere. Permanecer. Gamma. Distanzia. Gamma. Distanzia. Professione. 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 Autorizzazione. Permiso. Autorizzazione. Permiso. Proteggere. Protegger. Proteggere. Protegger. Individuare. Detectar. Individuare. Detectar. Decorare. Decorar. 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 Futuro. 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 Città natale. Ciudad natal. Città natale. Ciudad natal. lotto, mucho, lotto, mucho, macchina, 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 medicina, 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 natura, naturaleza, natura, naturaleza, animale domestico, mascota, animale domestico, mascota, persona, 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 necessario, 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 necesario, febbre, fiebre, febbre, fiebre, combattimento, lucha, combattimento, lucha, fuoco, fuego, fuoco, fuego, fresco, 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 macchina, macchina, medicina, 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 natura, natura, naturaleza, animale domestico, animale domestico, mascota, persona, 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 necessario, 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 febbre, febbre, fiebre, combattimento, combattimento, lucha, fuoco, fuoco, fuego, fresco, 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 macchina, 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 medicina, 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 Natura Naturalezza Natura Naturalezza Animale domestico Mascota Animale domestico Mascota Persona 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 Necessario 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 Febbre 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 Combattimento Lucha Combattimento Lucha Fuoco Fuego Fuoco Fuego Fresco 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 regalo, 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 abilità, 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 passatempo, hobby, passatempo, hobby, bruciare, quemar, bruciare, quemar, contanti, effettivo, contanti, effettivo, azienda, empresa, azienda, empresa, controllo, controlar, controllo, controlar, pregare, orar, pregare, orar. presente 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 problema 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 a regalo a regalo regalo abilità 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 passattempo passattempo jovi bruciare bruciare che mar contanti contanti effettivo azienda azienda impresa controllo controllo controllar pregare pregare orar presente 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 problema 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 regalo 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 abilità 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 Passatempo Jovi Passatempo Jovi Bruciare Quemar Bruciare Quemar Contanti Efectivo Contanti Efectivo Azienda Empresa Azienda Empresa Controllo Controlar Controllo Controlar Pregare Orar Pregare Orar Presente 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 Problema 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 promettere, promessa, promettere, promessa, rilassare, relajarse, rilassare, relajarse, ricorda, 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 riparazione, reparar, riparazione. reparar, ripetere, repetir, ripetere, repetir, rispetto, il respeto, rispetto, il respeto. principale, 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 spiegazione, explicazione, spiegazione, rendizione, risa, rendizione, risa, rendizione, giovanile, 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 promettere, promettere, promessa, rilassare, rilassare, relajarse, ricorda, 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 riparazione, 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 riparar, ripetere, ripetere, ripetire, rispetto, rispetto, il respeto, il respeto, principale, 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 spiegazione, spiegazione, risa, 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 rendizione, risa, risa, rendizione, giovanile, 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 promettere, promessa, promettere, promessa, rilassare, relajarse, rilassare, relajarse, ricorda, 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 riparazione, riparar, riparar, riparazione, riparar, ripetere, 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 ripetir, ripetire, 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 rip rispetto, el respeto, rispetto, el respeto principale, principal, principale, principal spiegazione, explicazione, explicazione, explicazione resa, rendicione, resa, rendicione giovanile, juvenil, giovanile, juvenil anormale, anormal, anormale, anormal Annuncio pubblicitario, annuncio, annuncio pubblicitario, annuncio. Complesso, complejo, complesso, complejo. Attuale, corriente, attuale, corriente. Conflitto, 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 conflitto. Disastro, desastre, disastro, desastre. Protesta, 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 protesta. Unico, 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 unico. Scaltro, perspicaz, scaltro, perspicaz. Suola, unico, suola, unico. Annuncio pubblicitario, annuncio pubblicitario, annuncio. Complesso, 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 complejo. Attuale, attuale. Corriente, conflitto, conflitto. Conflitto, disastro, disastro. Disastre, protesta. Protesta. Protesta, unico. Unico. Unico, scaltro, scaltro, scaltro. Perspicaz, suola, suola. Unico. Anormale. Anormal. Anormale. Annuncio pubblicitario. Annuncio. Annuncio pubblicitario. Annuncio. Complesso. Complejo. Complesso. Complejo. Attuale. Corriente. Actuale. Corriente. Conflitto. Conflicto. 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 Disastro. Desastre. Disastro. Desastre. Corriente. Corriente. Protesta. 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 Unico. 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 Scaltro. Prespicaz. Scaltro Perspicaz Suola Unico Suola Unico Tenero Oferta Tenero Oferta Nativo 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 Sacro Sagrado Sacro Sagrado Risoluto Resuelto Risoluto Resuelto Antico Antiguo Antico Antiguo Formazione Scolastica Educación Formazione Scolastica Educación Preda Presa Preda Presa Crescita Crecimiento Crescita Crecimiento Giustizia Giustizia Justicia Giustizia Justicia Ruolo Papel Ruolo Papel Papel Tenero. Tenero. Offerta. Nativo. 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 Sacro. Sacro. Sagrado. Risoluto. Risoluto. Resuelto. Antico. Antico. Antiguo. Formazione scolastica. Educación. Preda. Preda. Presa. Crescita. Crescita. Crecimiento. Justizia. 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 Ruolo. Ruolo. Papel. Tenero. Offerta. Tenero. Offerta. Nativo. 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 Sacro. Sagrado. Sacro. Sagrado. Risoluto. Resuelto. Risoluto. Resuelto. Antico. Antiguo. Antico. Antiguo. Formazione scolastica. Educación. Formazione scolastica. Educación. Preda. Presa. Preda. Presa. Crecita. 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 Crecimiento. Justizia. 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 ruolo, papel, ruolo, papel, media, promedio, media, promedio, attenzione, precauzione, attenzione, precauzione, temperatura, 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 nozione, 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 messa a fuoco, attenzione, messa a fuoco, attenzione, modalità, modo, modalità, modo, spese, gastos, spese, gastos, dipendenza, dependencia, dependenza, dependencia, effetto, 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 contatto, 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 media, media, promedio, attenzione, attenzione, precauzione, temperatura, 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 nozione, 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 attenzione, messa a fuoco, messa a fuoco, attenzione, modalità, modalità, modo, spese, spese, gastos, dipendenza, dipendenza, dependenza, dependencia, effetto, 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 contatto, contatto, contacto, media, promedio, media, promedio, media, promedio, attenzione, precauzione, attenzione, precauzione, temperatura, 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 nozione, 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 messa a fuoco, attenzione, messa a fuoco, attenzione, messa a fuoco, attenzione, spese, gastos, spese, gastos dipendenza, dependencia, dependenza, dependencia effetto, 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 effetto contatto, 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 contatto veleno, veneno, veleno, veneno soggezione, temor controversia, controversia, controversia governo, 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 governo solido, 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 solido regola, regla, regola, regla seguro, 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 seguro sale, sal, sale, sal salvare, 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 salvo punto, puntuazione, punto, puntuazione veleno, veleno veneno, soggezione, soggezione temor, controversia, controversia controversia, governo, governo, governo solido, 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 regola, regola, regla, sicuro, sicuro, seguro, sale, sale, salvare, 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 salvar, punto, punto, puntuazione, veleno, veneno, veleno, veneno, soggezione, temor, soggezione, temor, controversia, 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 governo, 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 solido, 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 regola, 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 regla, sicuro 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 sale sal sale sal salvare salvar salvare salvar punto puntuación punto puntuación secreto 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 condanna frase condanna frase frase parecchi varios condividere compartir condividere compartir splendere brillar splendere brillar semplice sencillo semplice sencillo da ya que da ya que singolo soltero soltero singolo soltero scivolare resbalón scivolare resbalón intelligente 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 segreto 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 condanna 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 frase frase parecchi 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 varios condividere condividere compartire splendere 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 brillar semplice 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 big sub con Singolo, singolo, soltero, scivolare, scivolare, resbalon, intelligente, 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 segreto, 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 secreto, condanna, frase, frase, condanna, frase, frase, parecchi, varios, parecchi, varios, condividere, compartir, condividere, compartir, splendere, brillar, splendere, brillar, semplice, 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 da, ya que, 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 da, ya que scivolare resbalon scivolare resbalon intelligente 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 fumo fumar fumo fumar risolvere risolvere risolver dolorante dolorido dolorido suono sonar suono sonar rumore ruido parlare hablar parlare hablar speciale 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 special silabare deletrear silabare deletrear trascorrere gastar trascorrere gastar francobollo sello francobollo sello fumo fumo fumar risolvere risolvere dolorante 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 dolorido suono suono sonar rumore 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 ruido parlare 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 hablar speciale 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 silabare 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 deletrear trascorrere trascorrere gastar francobollo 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 sello fumo fumar fumo fumar scoopando throws l'interca avocado risolvere risolvere resolver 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 risolvere resolver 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 dolorante dolorante dolorido dolorido dolorante dolorido suono, sonar, suono, sonar, rumore, ruido, rumore, ruido, parlare, hablar, parlare, hablar, speciale, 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 special, silabare, deletrear, silabare, deletrear, trascorrere, gastar, trascorrere, gastar, francobollo, sello, francobollo, sello, sorpresa, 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 stanco, cansado, stanco, cansado, paura, susto, paura, susto, intelligenza, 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 incontrare, reunirse, incontrare, reunirse, processi, processo, processi, processo, grattacielo, rascacielos, grattacielo, rascacielos, a voce alta, ruidosamente, a voce alta, ruidosamente, incontro, partido, incontro, partido, spesso, a menudo, spesso, a menudo, sorpresa, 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 stanco, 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 cansado, paura, paura, susto, intelligenza, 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 incontrare, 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 riunirse, processi, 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 grattacielo, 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 rascacielos, a voce alta, a voce alta, ruidosamente, incontro, incontro, partido, spesso, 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 a menudo, sorpresa, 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 stanco, cansado, stanco, cansado, stanco, cansado, paura, susto, paura, susto, intelligenza, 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 incontrare, riunirse, incontrare, riunirse, Processi Proceso Processi Proceso Grattacielo Rascacielos Grattacielo Rascacielos A voce alta Ruidosamente A voce alta Ruidosamente Incontro Partido Incontro Partido Spesso A menudo Spesso A menudo Eterno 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 A distanza Remoto A distanza Remoto Qualque volta Algunas veces Qualque volta Algunas veces Membro Miembro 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 Annuale Annual Annuale Annual Origine Origen Origine Decennio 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 Decada Germe Germen Germe Germen Definizione Definición Definizione Sud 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 Sur Eterno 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 A distanza A distanza Remoto Qualque volta Qualque volta Qualque volta Algunas veces Membro Membro Miembro Annuale Annual Origine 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 Origen Decennio Decennio Decada Germe Germe Germen Definizione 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 Sud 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 Sur Eterno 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 A distanza Remoto A distanza Remoto Qualche volta Algunas veces Qualche volta Algunas veces Membro Miembro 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 Annuale Anual Anuale Annual Origine Origen Origine Origen Decennio Decada Decennio Decada Germe Germen Germe Germen Definizione Definición Definizione Definición Sud Sur Sud Sur Passato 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 Passado Prezioso Precioso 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 aritmetica amiraglio almirante amiraglio almirante riga fila riga fila istruttivo instructivo istruttivo instructivo influenzare affectar influenzare affectar matrimonio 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 gioiello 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 gioia passato passato prezioso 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 prosa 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 aritmetica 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 amiraglio amiraglio almirante riga riga fila istruttivo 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 influenzare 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 affectar matrimonio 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 gioiello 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 passato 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 prezioso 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 prosa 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 aritmetica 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 Ammiraglio, Almirante, Ammiraglio, Almirante Riga, Fila, Riga, Fila Istruttivo, Instructivo, Instructivo, Instructivo Influenzare, Affectar Matrimonio, Matrimonio, Matrimonio Gioiello, Joya, Joya Rifugio, Refugio, Refugio Tumulto, Tumulto, Tumulto Biologo, Biologo, Biologo Assistere, Assistir, Assistere, Assistir Autore, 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 Autor Unanime, Unanime, Unanime Decente Bueno Decente Bueno Nutrizione Nutricion Nutrizione Nutricion Grassetto Negrita Negrita Grassetto Negrita Pari Mirar Pari Mirar Rifugio Rifugio Refugio Tumulto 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 Autor. Unanime. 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 Decente. Decente. Buono. Nutrizione. Nutrizione. Grassetto. Grassetto. Negrità. Pari. Pari. Mirare. Rifugio. Refugio. Refugio. Tumulto. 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 Biologo. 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 Assistere. Assistir. Assistere. Assistir. Autore. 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 Autor. Unanime. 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 decente, bueno, decente, bueno nutrizione, nutricion, nutrizione, nutricion grassetto, negrità, grassetto, negrità pari, mirar, pari, mirar contemporaneo, contemporaneo, contemporaneo contemporaneo, marina militare, armada marina militare, armada storico, historiador, storico, historiador creatura, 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 creatura simbolo, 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 simbolo globo, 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 globo finzione, ficzione, finzione, ficzione maschio, masculino, maschio, masculino laboratorio, laboratorio, laboratorio laboratorio immaginazione, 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 immaginazione contemporaneo, contemporaneo contemporaneo, marina militare armada, storico, storico, storico storiador, creatura, creatura creatura, simbolo, simbolo, simbolo simbolo, globo, globo globo, finzione, finzione ficzione, maschio, maschio, maschio masculino, laboratorio, laboratorio laboratorio, immaginazione, immaginazione imaginazione, contemporaneo contemporaneo, contemporaneo, contemporaneo contemporaneo marina militare, armada marina militare, armada storico, storico, storiador storico, storiador creatura, creatura, creatura creatura, creatura simbolo, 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 simbolo simbolo Globo Ficzione Maschio Masculino Maschio Masculino Laboratorio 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 Immaginazione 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 Cellula Celula Celula Onestà Onestidad Indipendenza Independencia Indipendenza Independencia Rango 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 Fortuna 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 Spezzatura Basura Spezzatura Basura Fondo Financiar Fondo Financiar Aiuto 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 Aiuda Revisione Revision Revisione Revision Ritmo Paso Ritmo Paso Cellula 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 Honestà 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 Honestidad Indipendenza Indipendenza Independencia Rango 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 Fortuna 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 Spezzatura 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 Basura Fondo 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 Financiar Aiuto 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 Revisione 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 Ritmo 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 Paso Cellula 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 Honestà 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 Honestidad Honestidad Independenza Independencia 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 Rango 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 Fortuna Spezzatura Fondo Financiar Fondo Financiar Ayuto Ayuda Ayuto Ayuda Revisione Revisión Revisione Revisión Ritmo Paso Ritmo Paso Suolo Suelo Suelo Progetto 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 Tracciare Trama Tracciare Trama Reliquia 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 Mistero Misterio Misterio Tendenza Tendenza Tendencia Tendencia Palcoscenico Escenario Escenario Palcoscenico Escenario Mito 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 Suolo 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 Progetto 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 Tracciare Tracciare Trama Trama Reliquia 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 Mistero Mistero Misterio Tendenza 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 Palcoscenico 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 Escenario Mito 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 Unione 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 Seme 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 Semilla Suolo Suelo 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 Progetto Proyecto Progetto Proyecto Tracciare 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 Trama Reliquia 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 Relichia Reliquia Mistero Misterio Mistero Misterio Tendenza Tendencia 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 Palcoscenico Escenario Palcoscenico Escenario Mito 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 Unione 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 Seme Semiglia Seme Semiglia Fidanzamento Compromiso Fidanzamento Compromiso Insetto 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 Pulsante Botton Pulsante Botton Calendario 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 Campagna Campana Campagna Campana Campione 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 Bacchette Paliglio Bacchette Paliglio Pulire Limpiar Pulire Limpiar Allenatore Allenatore Entrenador Allenatore Entrenador Bussola Brujula Bussola Brujula Fidanzamento Fidanzamento Compromiso Compromiso Insetto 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 Pulsante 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 Calendario Campagna Campagna Campana Campione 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 Bacchette Bacchette Paliglio Pulire Pulire Limpiar Allenatore Allenatore Entrenador Bussola Bussola Brujula Fidanzamento Compromiso Fidanzamento Compromiso Insetto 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 Pulsante Botton Pulsante Botton Tempo Calendario Calendario Hidratio Calendario Miren Contro Tadembo Triadto bacchette, paliglio, bacchette, paliglio, pulire, limpiar, pulire, limpiar, allenatore, entrenador, allenatore, entrenador, bússola, brújula, bússola, brújula, concurso, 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 continua, continuar, continua, continuar, dificultad, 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 ELECTRONICO ESPERAR ALIMENTAZIONE VOLO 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 FLUSSO FLUIR FLUSSO FLUIR SCEMO TONTO SCEMO TONTO CONGELARE CONGELAR CONGELARE CONGELAR CONCORSO CONCORSO CONCURSO CONCURSO CONTINUA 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 CONTINUAR DIFFICOLTÀ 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 DIFFICULTÀ DIFFICULTÀ ELETRONICO ELETRONICO ELECTRONICO ASPETTARSI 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 ESPERAR ALIMENTAZIONE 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 VOLO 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 FLUSSO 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 FLUIR SCEMO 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 TONTO CONGELARE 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 CONGELAR CONCORSO CONCURSO CONCORSO CONCURSO CONTINUA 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 DIFFICOLTÀ DIFFICULTÀ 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 ELETRONICO ELECTRONICO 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 ASPETTARSI esperarsi alimentazione volo volo flusso fluir scemo tonto congelare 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 amicizia amistad amicizia amistad mobilia mueble mobilia mueble guadaño gananzia guadagno gananzia galleria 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 raccogliere riunir raccogliere riunir guardia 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 in generale in generale in generale invitare invitación invitare invitación articolo artículo artículo it gioia alegría gioia alegría amigo Amicizia. Amicizia. Amistad. Mobilia. Mobilia. Mueble. Guadaño. Guadaño. Ganancia. Galería. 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 Raccogliere. Raccogliere. Reunir. Guardia. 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 In generale. In generale. En generale. Invitare. Invitare. Invitación. Artículo. Artículo. It. Joya. Joya. Alegría. Amicizia. Amistad. Amicizia. Amistad. Mobilia. Mueble. Mobilia. Mueble. Guadaño. Ganancia. Guadaño. Ganancia. Galleria. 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 Raccogliere. Reunir. Raccogliere. Reunir. Guardia. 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 In generale. En general. In generale. En general. Invitare Invitazione Invitare Invitazione Articolo It Articolo It Gioia Alegría Gioia Alegría Giuria Jurado Juria Jurado Ragazzo Niño Ragazzo Niño Regno Reino Regno Reino Conoscenza Conocimiento Conoscenza Conocimiento Assomiglia Assomiglia Parece Assomiglia A Parece Essere buono per Se bueno para Essere buono per Se bueno para Rivista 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 Gestire Gestionar Gestire Gestionar Sposare Casar Sposare Casar Carne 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 Giuria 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 Jurado Ragazzo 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 Conoscenza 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 Conoscimento Assomiglia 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 Essere buono per Essere buono per Se bueno para Rivista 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 Gestire Gestire Gestionar Sposare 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 融 DS Casar Niño Regno Reino Regno Reino Conoscenza Conocimiento Conoscenza Conocimiento Assomiglia a Parece Assomiglia a Parece Essere Buono Para Essere Buono Para Rivista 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 Gestire Gestionar Gestire Sposare Casar Sposare Casar Sposare Carne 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 Memoria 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 Oceano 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 Microscopio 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 Mezzonotte Medianoce Mezzonotte Medianoce Stagione Temporada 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 Bordo Borde Bordo Borde Stadio Estadio Stadio Estadio Università Universidad Università Dieta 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 Mente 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 Memoria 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 Oceano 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 Oceano. Microscopio. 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 Mezzonotte. Mezzonotte. Medianoche. Stagione. Stagione. Temporada. Bordo. Bordo. Borde. Stadio. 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 Università. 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 Dieta. Dieta. Mente. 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 Memoria. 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 Oceano. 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 Microscopio. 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 Mezzonotte. Medianoche. Mezzonotte. Medianoche. stagione, temporada, stagione, temporada bordo, borde, bordo, borde stadio, estadio, stadio, estadio università, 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 università dieta, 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 dieta mente, mente, mente missione, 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 missione attività, attività, attività attività, passaggio pasar, passaggio, pasar passeggeri, passajero passeggeri, passajero pace, paz, pace, paz percento, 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 percento foto, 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 foto esca, cebo, esca, cebo eleganza, elegancia, eleganza, elegancia plastica, el plastico, plastica, el plastico missione, missione mission, attività, attività attività, passaggio, passaggio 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 passeggeri, passeggeri passaggio passaggio pace, pace pace paz percento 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 foto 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 esca esca cebo eleganza eleganza Elegancia. Plastica. Plastica. El plástico. Misione. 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 Actività. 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 Passaggio. Pasar. Passaggio. Pasar. Passeggeri. Passajero. Passajero. Pace. Paz. Pace. Paz. Percento. Porciento. Percento. Porciento. Foto. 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 Esca. Cebo. Esca. Cebo. Eleganza. Elegancia. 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 Plastica. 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 El plastico. Trappola. Trampa. Trappola. Trampa. Possibile. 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 Polvere. Polvere. Polvo. Polvere. Polvo. Lode. Alavanza. Lode. Alavanza. Preparare. Preparar. Preparare. Indossare. Indossare. Ponerse. Indossare. Ponerse. Ricevere. Recibir. Ricevere. Recibir. Disco. Grabar. Disco. Gravar. Ritorno. Regreso. Ritorno. Regreso. Regreso. Maleducato. Grossero. Maleducato. Grossero. Trappola. Trappola. Trampa. Possibile. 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 Polvere. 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 Polvo. Lode. Lode. Alavanza. Preparare. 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 Preparar. Indossare. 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 Ponerse. Ricevere. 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 Recibir. Disco. Disco. Gravare. Gravare. Ritorno. Ritorno. Regreso. Maleducato. Maleducato. Grossero. Trappola. Trampa. Trappola. Trappola. Trampa. Possibile. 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 Polvere. Polvere. Polvo. Polvere. Polvo. Lode. Alavanza. Lode. Alavanza. Lode. Alavanza. Avanza. Preparare. Preparar. Preparare. Preparar. Indossare. Ponerse. Indossare. Ponerse. Ricevere. Recibir. Ricevere. Recibir. Disco. Grabar. Disco. Grabar. Ritorno. Regreso. Ritorno. Regreso. Maleducato. Grossero. Maleducato. Grossero. Corsa. Prisa. Corsa. Prisa. Scientifico. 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 Dati. Datos. Dati. Datos. Abbandonare. Rendirse. Abbandonare. Rendirse. Grato. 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 Agradecido. Serra. Invernadero. Serra. Invernadero. Fábula. Fábola. Fábula. Fábula. Servizio. Servicio. Servizio. Servicio. asonnato, soñoliento, asonnato, soñoliento, velocità, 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 corsa, corsa. Prisa, scientifico, scientifico, científico, dati, dati, datos, abbandonare, abbandonare, rendirse, grato, grato, agradecido, serra, serra, invernadero, favola, favola, servizio, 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 assonnato, assonnato, soñoliento, velocità, velocità, corsa, prisa, corsa, prisa, scientifico, científico, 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 dati, datos, dati, datos, abbandonare, rendirse, abbandonare, rendirse, grato, agradecido, grato, agradecido, serra, invernadero, serra, invernadero, servizio, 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 assonnato, soñoliento, assonnato, soñoliento, velocità, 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 speziato, speziato, piccante, speziato, piccante, sommario, resumen, sommario, resumen, monumento, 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 Passo Canuccia Massimo Curva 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 Allungare Tramo Allungare Tramo Stile Estilo Stile Estilo Riuscito Exitoso Riuscito Exitoso Speziato Speziato Piccante Summario Summario Resumen Monumento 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 Passo Passo Cannuccia Cannuccia Paja Massimo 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 Curva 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 Allungare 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 Tramo Stile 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 Riuscito Riuscito Exitoso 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 Monumento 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 curva allungare stile e stilo riuscito riuscito dire una bugia mentir biglietto biglietto boleto sospiro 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 motivo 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 guai problema guai problema impresa azaña impresa azaña svegliare despertar svegliare despertar nozze boda nozze boda bronzo bronze bronzo bronze strato k strato k dire una bugia dire una bugia dire una bugia mentir biglietto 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 boleto sospiro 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 motivo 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 guai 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 problema problema impresa impresa azaña svegliare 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 despertar nozze nozze boda, bronzo, bronzo bronze, strato, strato k dire una bugia mentir dire una bugia mentir biglietto boleto biglietto boleto sospiro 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 motivo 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 guayo problema guayo problema impresa azaña impresa azaña svegliare despertar svegliare despertar nozze nozze boda nozze boda bronzo bronze bronzo bronze bronce strato strato capa strato capa bestia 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 calma activo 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 di sicuro sin lugar a duda di sicuro sin lugar a duda attacco attacché attacco attacché morire di fame morir de hambre morire di fame morir simboleggiare simbolizar simbolizzare simbolizar bersaglio objetivo bersaglio objetivo divario breccia divario breccia arruga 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 riverenza reverencia riverenza reverencia bestia bestia attivo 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 di sicuro di sicuro sin lugar a duda attacco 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 att Objetivo. Divario. Divario. Brecha. Arruga. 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 Arriveranza. Arriveranza. Reverencia. Bestia. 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 Activo. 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 Di sicuro. Sin lugar a duda. Di sicuro. Sin lugar a duda. Attacco. Attaqué. Attacco. Attaqué. Morire di fame. Morir de hambre. Simboleggiare. Simbolizar. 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 Versaglio. Objetivo. Versaglio. Objetivo. Divario. Breccia. Arruga. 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 Reverenza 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 Agonia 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 Curiosità Curiosidad Curiosità Curiosidad Interesse Interesar Interesse Interesar Diavolo Diablo Diavolo Diablo Barbaro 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 Raccolto Cultivo Raccolto Cultivo Perdonare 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 Emergere Surgir Emergere Surgir Caricatura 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 Magia Magia Magico Magia Magico Magico Agonia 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 Curiosità Curiosità curiosità, interesse, interesse interessar, diavolo, diavolo diablo, bárbaro, bárbaro bárbaro, raccolto, raccolto cultivo, perdonare, perdonare perdonar, emergere, emergere caricatura, caricatura caricatura, magia, magia magico, agonia, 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 agonia curiosità, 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 curiosità curiosidad interesse, interesar, interesse, interesar diavolo, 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 diavolo diablo bárbaro, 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 bárbaro raccolto, cultivo, raccolto, cultivo perdonare, perdonar, perdonare, perdonar emergere, surgir, emergere, surgir caricatura, caricatura, caricatura caricatura, caricatura espada, spada, spada arma, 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 arma veicolo, veiculo, veicolo, veiculo bomba, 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 bomba benessere, bienestar benessere, bienestar cose, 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 cosas esquema, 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 esquema pompa, pompa, pompa pompa multitudine multitud multitudine multitud avidità codicia avidità codicia spada espada arma veicolo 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 bomba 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 benessere benessere bienestar cose cose cosa schema schema pompa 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 multitudine multitudine multitud avidità avidità codicia espada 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 arma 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 veicolo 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 bomba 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 benessere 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 cose cose cosas cose cosas schemi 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 Multitud Avidità Codicia Avidità Codicia Pelle Piel Pelle Piel Benedire Bendecir Benedire Bendecir Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Unificare Unificar Unificare Unificar Esplorare Esplorar Esplorare Esplorar Risiedere Residir Risiedere Residir Riserva Reserva Riserva Reserva Crosta Cortezza Crosta Cortezza Cessare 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 Trasmettere Transmitir Trasmettere Trasmettere Transmitir Pelle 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 Benedire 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 Bendecir Scambio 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 Intercambiar Unificare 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 Unificar Esplorare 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 Risiedere Risiedere Resilir Riserva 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 Crosta Crosta Corteza Cessare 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 Trasmettere Trasmettere Transmitir Pelle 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 Benedire Bendecir Benedire Bendecir Scambio Intercambiar Scambio Intercambiar Unificare Unificar Unificare Unificar Isplorare Esplorare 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 Risiedere Resilir Risiedere Resilir Riserva Reserva Riserva Reserva Crosta Cortezza Crosta Cortezza Cessare Cessar Cessare Cessar Trasmettere Transmitir Trasmettere Transmitir Sfondo Fondo Sfondo Fondo Sopravvivenza Supervivencia Sopravvivenza Sopravvivencia Affitto Alkilar Affitto Alkilar Completare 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 Completar Stampare Impressione Stampare Impressione Creativo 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 Manifesto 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 Poster Pericolo Peligro Pericolo Peligro Scuotere Sacudir Scuotere Sacudir Distruggere Destruir Distruggere Destruir Sfondo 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 completare, completare, completar, stampare, stampare Impression, creativo, creativo, creativo Manifesto, manifesto Poster, pericolo, pericolo Peligro, scuotere, scuotere Sacudir, distruggere, distruggere Destruir Sfondo Fondo Sfondo Fondo Supervivencia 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 Affitto Alchilar Affitto Alchilar Completare Completar Completare Completar Fondo Stampare Impressione Stampare Impressione Creativo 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 pericolo, peligro, pericolo, peligro, scuotere, sacudir, scuotere, sacudir, distruggere, distruggere, distruir, documento, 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 guadagnare, ganar, guadagnare, ganar, economico, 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 electricità, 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 dissolvenza, descolorarse, dissolvenza, descolorarse, colpa, culpa, colpa maniglia maniglia eroe eroe importare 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 insistere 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 insistir documento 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 guadagnare guadagnare economico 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 elettricità elettricità elettricidad dissolvenza dissolvenza descolorarsi colpa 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 maniglia maniglia encargarse eroe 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 importare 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 insistere insistere insistire documento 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 guadagnare ganar guadagnare ganar economico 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 elettricità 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 elettricidad dissolvenza descolorarse dissolvenza descolorarse colpa culpa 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 maniglia encargarse de maniglia encargarse de eroe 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 importare insistere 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 insistir giunca basura giunca basura lunghezza longitude al giorno d'oggi hoy en día afferrare agarrar agarrar rendersi conto darse cuenta de rendersi conto darse cuenta de genere genero genere genero eccellere sobresalir eccellere sobresalir risultato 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 ricerca buscar ricerca buscar cambio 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 giunca giunca basura lunghezza lunghezza al giorno d'oggi hoy en día, afferrare agarrar rendersi conto rendersi conto darse cuenta de genere genere genero eccellere eccellere sobresalir risultato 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 riserica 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 buscar cambio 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 giunca basura giunca basura lunghezza longitud lunghezza longitud al giorno d'oggi hoy en día al giorno d'oggi hoy en día afferrare agarrar afferrare agarrar rendersi conto darse cuenta de rendersi conto darse cuenta de genere genero genere genero eccellere sobresalir eccellere risultato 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 riserica buscar riserica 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 riserica